Bene, siamo qui, come vedete dalla slide, in realtà nella brochure ha scritto probabilmente corso di formazione. A me non piace leggermi a maestro di nulla, quindi preferisco che diventi un incontro formativo, nel senso che scambieremo delle informazioni. Anzi, mi piacerebbe capire se per esempio tra voi c'è qualche non attivista ma proprio consigliere o assessore, qualche amministratore locale. Bene, che? Prego. Consigliere a Santa Maria di Sala da 4 mesi. Bene, bocca al lupo. Allora, perché sono io qui ad approfondire qualche argomento che probabilmente è distante dalla vita di ogni cittadino? Sono consigliere comunale da quasi 4 anni a Casier, qui vicino, e da 20 anni sono consulente per la pubblica amministrazione. Lavoro per una società privata, di cui non farò mai il nome, che informatizza i comuni, quindi mi occupo solo della parte tecnica, non faccio corsi di gestione dell'amministrazione, lungi da me. Mi rendo conto però che nella posizione che ho riesco a essere più incisivo che non se andassi a fare andassi a fare l'amministratore su tutti questi comuni, perché quando parla un tecnico sembra quasi abbia un po' più di rilevanza, almeno per i comuni, proprio perché gli amministratori a livello tecnico sono proprio poco preparati. Avvicino il microfono. Voi mi sentite bene? Sì? Sì. Boh, perfetto. Quindi faremo una panoramica oggi su tutta quella che è la struttura degli enti locali. Parlo solo di struttura perché ci sarà poi un secondo incontro nel quale approfondiremo, forse saranno argomenti un po' più tangibili per i cittadini, tutti quelli che sono gli atti degli enti locali, e quindi delibere, dei termini, il modo in cui vengono esposte, cosa si può chiedere alla pubblica amministrazione. Prima di questo però dobbiamo capire qual è la struttura e come rivolgerci ai nostri delegati. Okay? Quindi l'incontro è civico-politico semplicemente perché nella visione che ha il sottoscritto la missione politica che hanno tutti gli amministratori dovrebbe essere proprio basata sull'educazione civile, nel senso che dovrebbe essere, io l'ho preso in questo modo, ma spero di essere confortato anche dall'esperienza del neoeletto. A mio avviso l'esperienza di amministratore locale dovrebbe essere un servizio civile, non dovrebbe essere svolto sempre dalle stesse persone, perché poi quelle persone mettono distanza tra il loro ruolo e tutti gli altri cittadini che, almeno dall'esperienza diretta che ho, i consigli comunali da me sono sempre deserti, quindi ce le facciamo da soli le domande e le risposte ce le diamo da soli, e questo è tristissimo. Quindi l'obiettivo di un incontro come quello di oggi è proprio portare ad essere più vicini i cittadini alla propria amministrazione, perché non ci si può curare di questo aspetto una volta ogni 5 anni, quando si fa la campagna elettorale, si assiste a uno scontro fra politicanti che parlano in politichese, quindi non parlano di tecnicismi, e poi si ignora il problema finché non ci viene a toccare direttamente, cioè finché non vedo l'illuminazione stradale di casa mia che è spenta da 3 giorni, allora vado a lamentarmi col sindaco. In realtà non è questo che dovrebbe fare un cittadino nella gestione del proprio comune, e quindi se da una parte parleremo di educazione civile, dall'altra parleremo di politica. Che cos'è la politica? Qualcuno si storce il naso quando si parla di politica. In realtà la politica è la gestione del territorio, null'altro.
a diversi livelli, perché la politica parte dagli enti locali, quelli che sono quello che è l'argomento di oggi, per arrivare poi a una politica nazionale, sovranazionale, eccetera. Però in realtà la politica è solo la gestione del territorio, nulla di più. Poi viene intesa in tutti i modi, viene associata al potere, viene associata a un crimine, viene associata a quello che vogliamo, ma l'etimologia della parola politica, i più la fanno risalire al greco politiche, è proprio gestione del territorio. Proviamo ad entrare più nello specifico. In generale, in questo corso, apro e chiudo una parentesi perché siamo partiti in quarta, intanto mi scuso del freddo, ma è voluto, nel senso che se no sarei stato troppo soporifero, vi avrei ammazzati di noia già alle 9:30, avreste preso sonno, quindi è voluto questo freddo, non li abbiamo accesi apposta a riscaldare. In ogni caso faremo una pausa alle 11, vi darò la possibilità di riscaldarvi con un caffè, se volete buttarvelo addosso per svegliarvi meglio, e poi dopo 10 minuti, un quarto d'ora riprenderemo. Allora, in generale io tratto questi argomenti sempre, quindi magari su qualcuno sarò un po' più sbrigativo, fermatemi e ditemi non ho capito bene sta roba, oppure approfondisci, oppure io pensavo che fosse altro. In ogni caso lascerò una parte, una sezione alla fine di questo incontro, dovrebbe finire all'1, diciamo mezz'ora, un'ora se siamo fortunati, se riesco a essere sintetico. Vi lascio spazio a domande, approfondimenti, eccetera, quindi se qualcosa non vi è chiaro interrompetemi subito, altrimenti poi qualcosa su cui sorvolo che magari va approfondita la vedremo poi alla fine. Partiamo da un concetto, a parte la politica che abbiamo già trattato. Quali sono gli enti locali? Gli enti locali sono definiti da un testo unico che tornerà ridondante in questo incontro, che è il TUEL, cioè la legge 267 del 2000, che definisce gli enti locali. Nel 2000, sono passati solo 17 anni, ma in realtà di cambiamenti ce ne sono stati abbastanza. Gli enti locali nel 2000 erano solo due, i comuni e le province. Quindi le regioni non sono un ente locale, e a questi due enti, quindi comuni e province, si sono aggiunte le città metropolitane, che tratteremo alla fine di questo incontro. Ma in realtà vedremo durante questo incontro che le città metropolitane non sono state scoperte di recente, sono nate già nel 1990, quindi esistevano e le abbiamo solo dato concretezza adesso. In particolare non tratteremo delle province, anche perché a livello nazionale non si sa ancora se esistono o non esistono le province, di sicuro sono un ente di secondo livello. Laddove parliamo di livelli di eleggibilità, cioè un ente di primo livello viene eletto direttamente dai cittadini. Un ente di secondo livello, e ce ne sono moltissimi anche in contatto con i comuni, quindi immaginate gli enti regionali, gli enti provinciali, eccetera, sono eletti invece dagli eletti, quindi di secondo livello, e in questo ricadono appunto le province, che non saranno oggetto di questo incontro. Dopo, se vogliamo approfondire alla fine, vogliamo avere qualche approfondimento in più, lo faremo, però tutte le slide che vedrete saranno concentrate sull'ente comunale. Qual è l'ordinamento comunale? Quindi si parla di una struttura organizzativa, si parlerà del segretario generale, si parlerà dei responsabili dei settori e si parlerà dell'organigramma. Tutti questi 4 argomenti che vedete in questa slide compongono l'ordinamento comunale. Alla base di un ordinamento comunale c'è proprio un documento che viene redatto e poi corretto di volta in volta e votato dai consigli comunali ogni volta che c'è un insediamento di un nuovo consiglio comunale, e stabilisce proprio la struttura organizzativa di tutto l'ente.
Quindi qual è la missione? E in questo bisogna rifarsi sempre un po' al TUEL. Bisogna definire quale sia l'organigramma e molte volte quando cambia l'amministrazione comunale cambia anche l'organigramma e quindi la suddivisione in settori, lo vedremo anche meglio dopo. E il segretario. La figura del segretario, per me che frequento spesso gli uffici comunali, è sempre visto come quell'elemento in più che non si sa perché diavolo ci sia in comune, e questo è dovuto al fatto che innanzitutto prende un sacco di soldi, quindi tutte le volte che qualcuno prende un sacco di soldi c'è qualcun altro che dice perché non vai a casa? Se prende un sacco di soldi un motivo c'è. Quindi io che frequento tanti comuni mi rendo conto che un comune funziona bene laddove ci sia un segretario comunale con gli attributi, ok? Che conosca bene la norma e che la sappia applicare. Nella stragrande maggioranza dei comuni purtroppo non è così. Parleremo meglio del segretario comunale perché ho una slide proprio dedicata a lui. Scusi, il segretario generale è il comunale? Dipende ne parleremo dopo, però o il segretario generale o il segretario comunale, dipende dalla dimensione del comune, da quanti comuni gestisce, eccetera, eccetera. Quindi lo approfondiremo nel momento in cui parleremo del segretario. Prego. Comunque l'ordinamento viene votato dal Consiglio Comunale, non dalla Giunta. Allora, approfondiremo anche meglio questo quando parleremo dei due organi, perché cercheremo e il Consiglio Comunale, cercheremo di capire di cosa si occupano, quali sono gli ambiti dell'uno e dell'altro. Provo ad andare avanti, perché adesso approfondiremo proprio quali sono gli organi dell'ente. In generale io li presento un ordine diverso. Ho voluto farveli vedere in quest'ordine perché questo è l'ordine pensato dal legislatore. Se noi leggiamo la 267, l'ordine con il quale viene esposto l'elenco degli organi dell'ente è questo, cioè il Consiglio Comunale, la Giunta Comunale, il Sindaco e il Segretario Comunale. Di solito si pensa a un ordine verticistico in cui ci sia il sindaco a capo di tutto, poi sotto la sua giunta, poi il consiglio comunale e alla fine il segretario. In realtà l'ordine corretto è questo. Perché? Perché il consiglio comunale insieme con il sindaco sono votati direttamente dai cittadini. E parlo di due organi differenti, perché noi cittadini, quando andiamo a votare, per fortuna a livello comunale è rimasto questo dettame costituzionale, votiamo sia per il sindaco, mettendo una croce su uno dei candidati, che brutto, si mette la croce, e poi indicando il nome e cognome di quelli che sono i consiglieri che noi vorremmo vedere in consiglio comunale, ok? Quindi vuol dire che ogni cittadino può liberamente scegliere dalle liste che si presentano i propri consiglieri e quindi comporlo come più gli piace. Cerchiamo di approfondire meglio questo argomento, perché poi andiamo a votare e secondo me la scarsa informazione è mamma poi dell'assenteismo, perché se qualcuno cominciasse a pensare quanto può incidere con una matita in un'urna, forse andrebbe più spesso anche a votare. Il fatto di vedervi qua stamattina mi fa pensare che voi siete persone che vanno a votare. Purtroppo i numeri dicono che invece siamo in minoranza e quindi dobbiamo cercare di ribaltare questa situazione. Bene, una volta ogni 5 anni, di norma, poi vedremo in quali casi si può sciogliere un consiglio comunale, una volta ogni 5 anni i cittadini sono chiamati a scegliere i propri amministratori, ok? E sono propri rappresentanti. Io preferisco non chiamarli delegati, anche se la politica di un certo tipo mira più a sottolineare il fatto che siano delegati, cioè tu puoi semplicemente scegliere chi ti amministrerà,
dopo aver fatto quella crocetta taci, ok? Invece no, il discorso non dovrebbe essere questo. Io eleggo un rappresentante perché ognuno ha il suo ruolo nella società civile, di conseguenza, non potendo ascoltare i cittadini per ogni singola decisione, si cercano dei rappresentanti, e questo è un sistema che abbiamo adottato ovunque. Bene, ogni 5 anni i cittadini possono scegliere tra dei candidati sindaci, si possono candidare chiunque, si può candidare chiunque, se si è candidato il sottoscritto si può candidare davvero chiunque ad amministrare un ente, però questa persona deve scegliersi i propri candidati consiglieri. Vedremo anche quando parleremo del consiglio di quanti devono essere. Bene, chiunque si voglia presentare alle elezioni deve raccogliere delle firme. Partiamo proprio dalla base. Questa raccolta di firme, che per qualcuno sembra una prassi inutile, per qualcuno sembra uno sforzo, eccetera, costringe questo candidato a confrontarsi con i cittadini prima della presentazione della propria lista per raccogliere un certo numero di firme che gli consentiranno semplicemente di partecipare a questa elezione. Non è che gli garantiscano assolutamente nulla, ma è un momento in cui ci si confronta con i cittadini, e seppure io posso sottoscrivere una lista e quindi dare la possibilità a un candidato di presentarsi pur sapendo che non lo voterò mai, e quindi semplicemente perché voglio dare la possibilità a chiunque, è un modo anche per tastare il terreno e capire quanto la cittadinanza abbia voglia di essere rappresentata da quella lista piuttosto che un'altra. I famosi estremisti in molti comuni non riescono ad arrivare alla candidatura perché i cittadini dicono: non solo non ti voto, ma non voglio neanche pensare che tu possa entrare in consiglio comunale. Okay? Parlo di estremisti, ma alle volte non serve esserlo per essere tagliati fuori. E quindi quello è il primo passo: si fa una raccolta di firme, anche il numero delle firme dipende dal numero di residenti in quel comune. Dopodiché ci si presenta al proprio elettorato, un mese prima si depositano queste liste e il cittadino alle urne può votare per il candidato sindaco, ripeto, selezionando semplicemente uno dei nomi che si è presentato alle elezioni. Tra parentesi, si può presentare anche solo un candidato e quindi si chiede il voto anche di quel solo candidato, e poi può scegliere uno o due persone che siano di sesso opposto anche tra i candidati consiglieri. E quindi in questo modo si compone, facendo poi la conta e quindi lo scrutinio dei voti, si compone il consiglio comunale. Come deve essere composto? Diremo che la maggioranza dei consiglieri vanno al candidato sindaco che ha preso la maggioranza dei voti. Dopodiché lo garantisce la Costituzione e viene poi sottolineato dal testo unico sugli enti locali il fatto che un certo numero, in minoranza ovviamente, di seggi deve essere lasciato a disposizione delle minoranze. Ora, non esiste una maggioranza assoluta all'interno delle elezioni del Consiglio Comunale. Che cosa vuol dire? Che se io prendo il 30% di voti e quel 30% è il risultato migliore di quell'elezione, io comunque sono eletto sindaco, okay? Salvo essere sopra i 15.000 abitanti e quindi partecipare a un ballottaggio, e quindi due che hanno preso il maggior numero di voti si riconfrontano per avere un 50% di voti che lo porterà al seguito. Ma al di sotto dei 15.000 abitanti un 30% potrebbe portare all'elezione del sindaco. Che cosa vuol dire questo? Che nella composizione del consiglio, immaginate quello che vivo io, a Casiera abbiamo 12.000 abitanti, un po' meno, quindi siamo 16 consiglieri in tutto. Gli 11 consiglieri di maggioranza in realtà non arrivano a coprire il 50% dei voti. Il mio sindaco è stato eletto con un 40%,
Quindi vuol dire che i consiglieri di minoranza in realtà rappresentano il 60% della popolazione che è andata a votare. E questa è un'anomalia che non si può superare. Rientra nella democrazia, quindi se cominciamo a inseguire il 50% si arrivano a leggi elettorali di cui sentite parlare poi tutti i giorni al telegiornale. Quindi il Consiglio Comunale viene composto in questo modo qui. La maggioranza dei seggi viene riservata al sindaco che ha raccolto la maggioranza dei voti, quindi sono 2 voti paralleli che poi si incrociano nella costituzione del Consiglio Comunale. Gli altri seggi vengono ripartiti in base sempre al numero di voti presi dal candidato sindaco. All'interno del Consiglio Comunale si possono scegliere, e uso proprio questa forma, i rappresentanti per la Giunta. La Giunta non viene votata dai cittadini. La Giunta è rappresentata, ma preferisco scendere meglio perché poi ho preparato delle slide che spiegano bene forma del Consiglio, della Giunta, eccetera. Allora, partiamo dal Consiglio Comunale così finiamo il discorso che abbiamo iniziato all'inizio. Il Consiglio Comunale è composto dal sindaco e da un numero variabile di consiglieri comunali. Quello che leggo è preso dal TUEL, quindi non è una frase che mi invento io, ne parleremo ancora del TUEL perché è una slide ad hoc. Il TUEL rappresenta una delle leggi scritte meglio dalla Costituzione a oggi. Meglio della Costituzione personalmente non ho letto mai nulla, però il TUEL, la legge 267-2000, è una delle leggi scritte meglio, ma perché è una legge molto tecnica e poco politica. Quindi, ripeto, il Consiglio Comunale è composto dal sindaco e da un numero variabile di consiglieri comunali, in ogni caso da 12 a 60, in proporzione ai cittadini residenti che li eleggono direttamente. Quindi vuol dire che si sono creati degli scaglioni di comuni per numero di residenti e questo determina il numero di rappresentanti in Consiglio Comunale. Diremo che il comune più piccolo in Italia deve avere almeno 12 componenti del Consiglio, il comune più grosso che possiamo immaginare ne ha al massimo 60. Poi c'è un discorso da fare sulle municipalità, ma ci arriveremo magari dopo. Non è da sottovalutare questo aspetto. Immaginate che in Italia il 60% dei comuni è al di sotto dei 5.000 abitanti. Il 60%. Ok? E moltissimi comuni in Italia, il più piccolo lo avevamo proprio nel Veneto, che è il comune di Laghi in provincia di Vicenza, ha 35 abitanti. In questo comune alle ultime elezioni 3 anni fa si sono presentati 2 candidati che quindi avevano ognuno almeno 12 consiglieri comunali. Questo vi fa capire che erano tutti non residenti. È importante questa cosa, Il candidato consigliere può non essere residente e anche il candidato sindaco potrebbe non essere residente nella città in cui si candida. Qui rientra il buonsenso. Prego. Scusi, ma non per tutti però, cioè non per tutti i schieramenti politici mi pare. Il movimento... No, allora, io non voglio dare una bandiera a questo incontro, quindi io posso parlare di buonsenso, ma non do una bandiera a questo, non vi dirò neanche per quale bandiera io sono stato eletto. Quindi sì, io dico che il buonsenso, se mi sta chiedendo un parere, il buonsenso porterebbe a dire: se devo amministrare un territorio ci devo vivere. Che senso ha amministrare un territorio se poi vivo a 30 km? Non è un parere, pensavo fosse una regola. È una regola interna, io sto parlando di norme. Il TUEL non impone questa regola, okay? Se poi qualcuno si impone questa regola, ben venga, perché ripeto, è legata al buonsenso, ma io parlo di norme oggi.
oggi. Quindi la norma stabilisce il numero, poi in alcune realtà se non ci sono abitanti da qualche parte dobbiamo prendere questi consiglieri. Bene, è interessante proprio questo, perché introduce il discorso del non essere residente, poi ognuno faccia le considerazioni che vuole, ma in realtà, ripeto, troverete anche dei candidati sindaci alle elezioni che non sono residenti in quel comune, e questo può diventare un'anomalia, ma poi li vedo eletti. Altra cosa interessantissima che dice il TUEL sul Consiglio Comunale è: i consiglieri comunali hanno diritto di iniziativa su ogni questione sottoposta alla deliberazione del Consiglio. È meraviglioso leggere le norme, perché e questa dovrebbe essere una sensibilità che dovremmo avere tutti, ma mi rivolgo al consigliere: stia attento, perché quello che dice lei in consiglio viene registrato, quindi usi i termini corretti. Qui si parla di diritto di iniziativa, non diritto di opinione. Non è che qualcuno mi sottopone qualcosa e io dico la mia, ok? No, si parla di diritto di iniziativa. Quindi tutti i consiglieri, maggioranza e minoranza, hanno questo diritto di iniziativa, cioè possono sedersi a quel tavolo dicendo: io, pur non essendo stato eletto e pur non essendo sindaco di questo comune, vorrei che in questo comune si facesse questo. Poi andremo ancora più a fondo e vedremo che questo lo possono fare anche i cittadini, okay? Solo che il rappresentante in consiglio comunale deve essere ascoltato. Quindi se io, che sono consigliere di minoranza tra l'altro, propongo qualcosa, non è che gli altri possono dire ah grazie, no, devono votarlo, cioè devono dire no, non mi piace la tua iniziativa, ok? E questo deve mettere a disagio invece il sindaco e gli amministratori che invece hanno vinto le elezioni, perché dalla Costituzione in poi si è passati da questo concetto che il legislatore voleva sia nella Costituzione che nel TUEL, quindi la possibilità di dire chiunque deve essere rappresentato nelle amministrazioni, non ci può essere una oligarchia, cioè tu hai vinto e tu decidi in libertà. Dopodiché il ruolo delle minoranze è quello di sorveglianza, non esiste, c'è un titolo giornalistico sta roba, io devo controllare, il mio voto vale pochissimo. La struttura all'interno del Consiglio Comunale prevede che la maggior parte, se non tutte, le mozioni che vengono presentate in Consiglio Comunale siano scritte dalle maggioranze, perché si è passati con gli anni a relegare il consigliere di minoranza a quello che deve fare il controllore. Quindi io ti propongo quello che voglio fare, tu al limite dici no. E poi si è rafforzata sempre di più questa distanza, per cui uno propone e l'altro dice no a priori, magari senza neanche fare un intervento in Consiglio Comunale, ti dico no e basta. Questo non serve assolutamente a niente, cioè questa è la cosa più antidemocratica che si possa fare. La democrazia si esprime nel momento in cui io so di poter presentare qualcosa, poi non ho i numeri per poterla far approvare e quindi mi aspetto che le maggioranze in qualche modo mi ostacolino, ok? Però il diritto di iniziativa deve partire da chiunque. Questa è la cosa che nella mia esperienza ho trovato più strabiliante. Io trovo tutti i giorni questa realtà e nonostante siano passati quasi 4 anni non sono riuscito a ribaltare quest'idea. Pur avendo detto io dal primo momento, da quando abbiamo fatto un incontro, un confronto tra candidati sindaci, quindi non si sapeva neanche chi sarebbe arrivato in Consiglio Comunale, io ho detto tra 5 anni non mi candido. Per me era un must, uno perché ritengo, e ve l'ho detto all'inizio, che sia un servizio civile, quindi se io mi attacco a quella poltrona per sempre e vedo consiglieri comunali
ne ho uno che mi siede quasi accanto, che ha il quinto mandato che fa in minoranza, quindi significa moltiplicate 5 per 5, 25 anni, a 40 anni, ma lui praticamente da quando ha diritto di voto siede su quella sedia ed è sempre in minoranza. Occupa una poltrona che potrebbe essere occupata da qualcun altro, quindi quel servizio civile non lo consente a qualcun altro. In secondo luogo, per me era importante far capire che non mi sarei ricandidato, perché quello che io dico in Consiglio Comunale non è fatto perché poi io mi possa rivendere fra 5 anni nella prossima campagna elettorale quello che sto facendo, ma deve essere utile semplicemente alla cittadinanza. Quindi ho 5 anni di tempo per fare qualcosa di buono per il mio territorio, quello che faccio lo faccio per il territorio, non per me, pertanto io non ci sarò qua. Questa è l'idea che vorrebbe il legislatore, tanto che ha imposto perfino al sindaco l'impossibilità a ricandidarsi dopo il secondo mandato, e ne parleremo meglio quando parleremo della figura del sindaco. Quindi ripeto, una cosa interessantissima che dice il TUEL, ma ripeto nasce da un dettame costituzionale, che i consiglieri comunali hanno diritto di iniziativa su ogni questione sottoposta alla deliberazione del Consiglio, e quindi qualsiasi mozione, nell'incontro che faremo a dicembre, parleremo meglio di quelli che sono gli atti, e quindi adesso stiamo descrivendo la struttura, poi quando parleremo degli atti vedremo nel concreto che cosa possono fare gli amministratori comunali. Parliamo quindi di giunta, lo stavo accennando prima ma ho preferito poi approfondire nella slide ad hoc. La giunta comunale è composta sempre dal sindaco che la presiede e da un numero di assessori stabilito dagli statuti, che non deve essere superiore a 1/3, arrotondato aritmeticamente, del numero dei consiglieri comunali, e comunque non superiore a 16. Quindi il comune più grosso d'Italia al massimo può avere 16 assessori. Qual è la differenza tra consiglio e giunta? Il consiglio abbiamo detto che viene eletto direttamente dai cittadini, la giunta viene nominata dal sindaco. In tutti i casi, ed è una cosa che ho dimenticato parlando del Consiglio Comunale, il Consiglio Comunale per i comuni al di sotto dei 15.000 abitanti è presieduto sempre dal sindaco, quindi il sindaco è il presidente del Consiglio. Nei comuni al di sopra dei 15.000 abitanti il presidente del Consiglio deve essere una persona diversa dal sindaco. Questo non succede per la giunta, che in ogni caso è presieduta dal sindaco, e da un numero di assessori. Questi assessori, anche qua c'è una differenza tra comuni al di sotto e al di sopra dei 15.000 abitanti. Nei comuni al di sotto dei 15.000 abitanti si possono scegliere tra i consiglieri. Vuol dire che il sindaco, quando compone la sua lista di consiglieri per farsi eleggere, in realtà sta scegliendo all'interno di quelle persone, o potrebbe farlo, anche i propri assessori. Al di sopra dei 15.000 abitanti la giunta è composta da assessori esterni. In ogni caso, quindi, gli assessori non possono essere consiglieri, e la nomina dell'uno fa decadere l'altro, e quindi uno deve dimettersi da consigliere se vuole essere assessore e viceversa. Qual è la figura del consigliere e qual è la figura dell'assessore? In realtà io ve li ho fatti vedere in quest'ordine perché il TUE li mette in quest'ordine, ma perché la giunta è un organo di secondo livello, ma l'assessore ha molto più potere del consigliere, perché l'assessore si occupa della parte amministrativa e non politica. In giunta comunale arrivano atti che sono delibere, esattamente come arrivano in consiglio comunale. Però in giunta si discute un argomento amministrativo, poi ovviamente sono politici e quindi discutono in forma politica di un problema amministrativo. Tutte le direttive politiche invece si devono discutere in consiglio comunale. Okay.
per molti argomenti è facile dare questa definizione, per molti argomenti è difficile definire quale sia il limite tra l'amministrativo e il politico. Ok? Per cui è facile che, per non saper leggere e scrivere, alcuni argomenti vengono portati in consiglio comunale anche se in realtà potrebbero essere discussi e approvati in giunta. Perché questa differenza? Perché la giunta comunale, essendo scelta dal sindaco, in realtà, sia nel caso che siano assessori interni e quindi consiglieri comunali, sia che siano assessori esterni e quindi non consiglieri comunali, in ogni caso stanno dalla parte del sindaco. È difficilissimo vedere una giunta comunale che non voti all'unanimità un provvedimento. Uno, perché si tratta di normale amministrazione. Due, perché sono stati scelti dal sindaco. La giunta comunale si riunisce sempre a porte chiuse, salvo che non serva per determinati argomenti un approfondimento da parte di un tecnico esterno, e quindi solo per la discussione, non per la votazione, per la discussione di quell'argomento viene invitato anche un tecnico esterno, che può essere anche un dipendente comunale, quindi esprime il suo parere, approfondisce un determinato argomento e poi la giunta deciderà. Di norma gli atti che vengono portati in giunta vengono approvati senza cambiare nemmeno una virgola, mentre invece gli atti che vengono portati in consiglio molto spesso vengono modificati, perché nella discussione sia lo approfondiremo meglio questo argomento quando parleremo degli atti. In realtà c'è un momento di composizione degli atti che non è il consiglio comunale, perché lì si dovrebbe solo dibattere a livello politico, ma l'atto viene poi molto spesso modificato. Al contrario, in giunta l'atto non viene quasi mai modificato. Perché è importante questa distinzione? Perché si parla di competenze. A livello politico ognuno può avere la propria idea, ma quando si sta parlando di amministrazione, quindi di approvare una variazione al bilancio, di approvare la sostituzione dei pali della luce, eccetera, che quindi non si tratta di scelte politiche, ma si tratta di normale amministrazione. Tutti questi argomenti in campo ambientale, in campo della comunicazione, eccetera, devono essere scritti, tutti gli atti e le decisioni prese, da esperti. È per questo che il legislatore dice: tu ti puoi scegliere i tuoi collaboratori politici e portarli al voto, ma se sei in un comune al di sopra dei 15.000 abitanti, alcune scelte amministrative in giunta devono essere fatte da esperti. Per questo sono sempre persone diverse dai consiglieri comunali, perché lì ci vuole l'esperto in materia. Molto spesso questo al di sotto dei 15.000 abitanti non succede. Quindi il sindaco, per avvalorare la propria scelta dei propri collaboratori, poi nomina all'interno della sua giunta i consiglieri, che sono persone a lui vicine ma non necessariamente competenti. Un assessorato importantissimo è quello che stabilisce il bilancio comunale. L'assessore al bilancio deve essere competente in materia di ragioneria. Se non lo è, ma è amico del sindaco, le decisioni, quindi ciò che viene scritto in quell'atto che poi viene approvato in giunta, è scritto dal dirigente, e questo non va bene. Prego. Da noi abbiamo 5 assessori, però non hanno fatto l'assessore al bilancio, hanno fatto un consigliere con delega al bilancio, perché ormai dicono che 3/4 di argomenti sono comunque sviluppati dal dirigente economico e di conseguenza sono tutti tecnicismi, e quindi l'assessore in sé, la figura dell'assessore non serve neanche più, quindi alla fine ci sono tante variazioni di bilancio, ma alla fine il sistema è quello, diciamo, che hanno adottato. Hanno fatto 5 assessori, di cui uno per esempio all'ambiente e all'unità di crisi,
però quello al bilancio manca, quindi sono scelte poi che fa ogni sindaco. Fa strano, però manca. No, non fa strano, è normale, cioè nella normalità, che poi il buonsenso porti a dire non dovrebbe essere così. Infatti è stato un po' di casino all'inizio. Quando mi hanno chiesto, sempre nel famoso incontro, se i miei assessori sarebbero stati presi dai consiglieri comunali, io ho detto voteremo. Se servirà per quella, non è necessariamente il nuovo sindaco deve mantenere gli stessi assessorati di prima. Un comune può necessitare di un assessore che un altro comune potrebbe non necessitare assolutamente, ma assessorati importanti come l'ambiente o il bilancio non possono essere assegnati a Tizio o Caio indifferentemente, perché se io non ho una sensibilità rispetto all'ambiente, le decisioni che prenderò saranno di normale amministrazione, e normalmente è quello. Io in particolare mi infervoro in consiglio comunale quando si parla proprio di bilancio, perché il bilancio è scambiato, ripeto, lo approfondiremo meglio quando parleremo degli atti, però questa è una considerazione importante. Il comune non è un'azienda. Alcuni politici, anche a livello nazionale, hanno sempre scambiato l'ente politico e l'hanno associato a un'impresa. Non è così. L'impresa nasce per fare profitto. Il comune no. Il comune deve raccogliere soldi dai cittadini per offrire ai cittadini servizi. E siccome la Costituzione dice che noi dobbiamo partecipare in maniera proporzionale, vuol dire che chi guadagna di più deve pagare più tasse perché i servizi siano garantiti a tutti. Questo voleva il dettame costituzionale. Se in un bilancio io vedo che c'è un avanzo di 300.000 euro, va bene se stessimo al consiglio di amministrazione della Fiat, ma se siamo in comune vuol dire che tu hai 300.000 euro quell'anno che non hai speso, e due sono le possibilità: o hai chiesto troppi soldi ai cittadini o te li hai dati e non sai come spenderli, e questo non va bene. Il bilancio in comune dovrebbe essere a zero più o meno sempre, questa è l'idea generale. Okay. Il pareggio si trova perché quei soldi li accantoni per l'anno successivo, ma quando si discute un bilancio previsionale, adesso si fa per 3 anni, non si fa più per l'anno successivo con la nuova contabilità armonizzata, quell'atto è l'atto più importante che si possa portare in consiglio comunale, perché non descrive come sto spendendo i soldi che entrano, ma descrive quelle che sono le scelte politiche, ed è il motivo per cui lo si vota in consiglio comunale, altrimenti lo si voterebbe in giunta, come quell'amministrazione vorrà spendere i soldi dei cittadini nei prossimi 3 anni. E quello che suggerisco da 4 anni, ma ormai me lo sentono dire ogni volta, cioè si aspettano questo intervento perché lo faccio da 4 anni, no? Adesso devo fare il mio intervento, vi dico perdonatemi, sarebbe bello che i cittadini potessero partecipare a questo. Esiste una forma, qualsiasi bandiera l'ha messo in campo, non stiamo facendo, io negli 8.000 comuni italiani ho visto questa iniziativa presa da qualsiasi bandiera. Si può destinare una fettina del proprio bilancio a una scelta che viene presa poi dai cittadini, e quello che io suggerisco al mio sindaco, dico, immagino che lei non voglia far scegliere a tutti, scelga lei 3 punti del suo programma e dica: abbiamo questi soldi per realizzare questi 3 punti, voi quale vorreste fare? Perché magari quello che pensa lei non è quello che pensano i cittadini, magari piacciono tutti e 3, ma uno dei 3 piace di più, e quindi una forma di partecipazione dei cittadini ci può essere. Non si realizza mai, sono 4 anni ormai, sono stufo di dire queste robe, le ripeterò anche il prossimo anno. Prego. Ma come lo chiederebbe ai cittadini? Con un referendum. Allora, quando parlo di referendum non mi sto riferendo al referendum regionale, quindi un referendum tra i cittadini non costa 14 milioni di euro, perché qualcuno mi dice sì, ma poi se mi costa, no, non costa niente far votare i cittadini. Aperta e chiusa parentesi, prego. Noi l'abbiamo portato in consiglio comunale, è stato approvato,
e alla fine hanno votato 42 cittadini su 16.000 residenti. Va bene, va benissimo, va benissimo. La colpa della mancata partecipazione è sempre degli amministratori, sempre. Quindi io che sono consigliere mi faccio carico di una colpa che espio ogni volta che vedo la partecipazione al Consiglio Comunale, che è tristissima. Immaginate una sala con anche più posti di quelli che vedete oggi, in cui ci siano 2 persone. E sono sempre gli stessi, sembra che li hanno attaccati lì, vorrebbero andarsene via, ma... Vabbè. Allora, torniamo a noi. Gli assessori prendono un compenso. Apriamo e chiudiamo anche questa parentesi. Se i consiglieri hanno un rimborso, ok? Invece gli assessori hanno proprio un compenso per fare quel mestiere, visto che è complicato, visto che serve competenza, tutto quello che abbiamo detto. Dover usare il condizionale, servirebbe competenza, servirebbe, loro devono prendere dei soldi. Questo compenso è stabilito in proporzione a quello che prende il sindaco, ok? E quindi vi do dei numeri tanto perché capiate. Un comune come Casier, quindi 11.000-12.000 abitanti, ha un sindaco può prendere fino a, non vi dirò quanto prende il mio sindaco perché è scritto sul sito comunale, quindi potete andarlo a leggere, può prendere fino a 3.000 euro lordi al mese. Lordi. L'assessore prende fino a metà. Fino a vuol dire che siamo lì, non è che se fino a non è che prendo 1 euro, tanto siamo comunque entro, no. Il consigliere comunale ha un rimborso di, quant'è il rimborso? 12 euro, dipende dai comuni. Il comune nostro che sopra i 15.000 sono 13,50 euro. 13,50 euro. Lo scopro oggi dopo 3 anni e mezzo perché non ho preso un centesimo, io li ho lasciati tutti. Vabbè, lasciamo perdere quello che succede, non voglio fare polemiche, assolutamente, cioè, so che ci sono diatribe, so che ci sono comuni e regioni che fanno dei brogli, eccetera. Non voglio trattare questo argomento, io ripeto, parlo solo di norma, non di come viene attuata, altrimenti c'è rischio una sommossa popolare se è troppo. Andiamo avanti. Il sindaco in realtà è messo al terzo posto, ma ha quasi tutte le responsabilità sulla sua testa, okay? E deve saperlo. Quindi lo stesso corso, lo stesso incontro a cui state partecipando voi, un sindaco lo dovrebbe fare 10-12 volte prima di decidere di comporre una lista e di assumersi queste responsabilità. Ne ho rappresentate solo 3 in realtà, ma ce ne sono moltissime se leggete il TUEL, e tra l'altro vi distribuirò, se volete, oltre al video del corso, anche tutta la documentazione, quindi a parte le slide anche tutte le norme, le trovate tranquillamente su internet, però io me le porto sempre dietro perché per me il TUEL è il pane quotidiano. Il sindaco è l'organo responsabile dell'amministrazione del comune. Questa frase dice tutto. È responsabile dell'amministrazione del comune. Ora, bisogna sapersi rivolgere al sindaco, ok? Non farò l'esempio di Roma. Facciamo l'esempio di Napoli. No, scherzo. Allora, è vero che il sindaco è l'organo responsabile dell'amministrazione comunale, ma non gli si può imputare qualsiasi cosa. Per questo esistono gli assessorati. L'assessorato e l'assessore si occupano di amministrare alcuni uffici. Per ogni ufficio c'è un dirigente, un responsabile, dipende anche questo dalla grandezza del comune, e i problemi vanno identificati a livello corretto, ok?
Se c'è una piccola aiuola davanti a casa mia e quello è territorio comunale e l'erba viene tagliata 2 volte all'anno invece che 3, è facile che in un comune da 400 abitanti io vada dal sindaco, che è probabilmente il panettiere, e gli dica: guarda che c'è questo problema. Ma se io vado nel comune di Napoli, 1.200.000 abitanti, e chiedo al sindaco: guarda che c'è l'aiuola vicino a casa mia, eccetera, è facile che non mi ascolti. Ma è corretto che non mi ascolti, perché se il sindaco si dovesse occupare di tutte le singole aiuole di Napoli, non farebbe quello che deve fare, ok? Per esempio, gestire la riscossione delle multe. Ho fatto questo esempio perché Napoli è al primo posto in Europa per riscossione delle multe, e primo in una classifica inversa, però. A Napoli si riscuote il 3% delle multe, il 3%. Sapete quante multe vengono fatte a Napoli ogni anno? 700.000. Questi sono i numeri. Un sindaco, secondo me, dovrebbe occuparsi prima di quello e poi delle aiuole. Ve lo spiego questo perché sono dati vecchi, probabilmente oggi è anche peggiore la situazione. Sono dati vecchi perché 2 anni fa il sindaco ha provato a farsi approvare il bilancio dicendo: guardate che noi dobbiamo incassare tutti questi soldi, e da anni, mica da adesso, perché sono montagne di milioni di euro, il 97% delle multe non riscosse, eccetera, ok? Ma quelli non sono soldi che tu puoi pretendere, se non te li stanno pagando probabilmente non li vedrai mai, ok? Di conseguenza ha dovuto portare i registri in tribunale Napoli per questa cosa qua. Quindi questi sono i problemi di un comune enorme. Nel comune più piccolo ci sono problemi più piccoli, e quindi ci si può riferire al sindaco in maniera diversa. Quindi non generalizziamo le informazioni che vedete qua, poi sul campo dobbiamo metterle su un piano differente. In caso di emergenze sanitarie o di igiene pubblica a carattere esclusivamente locale, le ordinanze contingibili e urgenti sono adottate dal sindaco. Ok? Mi stacco da Napoli perché sembra che io me la prenda con Napoli. Ce l'ho un po', però lasciamo perdere. Il problema della raccolta dei rifiuti, ad esempio, è un problema esclusivamente locale, ok? Di conseguenza ci vorrebbero delle norme nazionali che prevedano la raccolta che fate anche voi, perché se abitate qua vicino il Veneto è un'eccellenza per la raccolta differenziata, quindi ci vorrebbe questa metodologia e ci vorrebbe, dal mio punto di vista, a livello nazionale, però diventa un problema esclusivamente locale, e quindi è un problema che ricade sul sindaco. Altra cosa interessantissima, ma ripeto, ciò che incarico al sindaco è un'enormità. Il sindaco, tanto per farvi capire, è il primo pubblico ufficiale del comune e ha per alcuni aspetti un potere superiore a quello del comandante dei carabinieri. Perché se il comandante dei carabinieri ha poteri anche superiori a quelli del sindaco, ok, mi faccia vedere un mandato, funziona solo nei film americani, in realtà il sindaco deve intervenire anche in maniera preventiva, e quindi per alcuni aspetti ha anche un potere superiore a quello del carabiniere. Solo il sindaco, e non tutti gli altri amministratori, solo il sindaco. Il sindaco nomina i responsabili degli uffici e dei servizi, attribuisce e definisce gli incarichi dirigenziali e quelli di collaborazione esterna. Ok? Perché è importante questa frase? Perché lui risponde di queste scelte. Ok?
Non è che io ho nominato un dirigente, quindi tutto quello che di sbagliato sarà fatto in quell'ufficio saranno affari suoi. No, io rispondo di tutti gli sbagli che fa ogni singolo dirigente di ogni singolo ufficio. Magari in alcune occasioni bisognerebbe arrivare preparati. Ok? Questo tanto per dare una botta a tutte le bandiere. Prego. Questo vuol dire che quando si insegna una nuovo consiglio comunale, quindi un nuovo sindaco, in teoria si possono cambiare anche tutti i dirigenti, anche se hanno dei contratti di lungo termine, o no? Attenzione, parleremo della figura del dirigente. Parleremo della figura del dirigente. Intanto i dirigenti non esistono in tutti i comuni, esistono solo in comuni superiori a 15.000 abitanti. Altrimenti esistono i responsabili di servizio, di area. Diciamo che questo non è scritto nella norma, lo vivo tutti i giorni nei comuni. Quando non c'è un riciclo totale degli amministratori, è facile che si instaurino delle simpatie e delle antipatie. Per cui, ed è una cosa che fa orrore invece, per cui tu che eri responsabile di un servizio, quando io ero assessore, oggi che mi sono candidato sindaco e mi sono fatto eleggere, ti sposto da un'altra parte, perché prima non avevo il potere di prenderti a calci, adesso sì. Di conseguenza, se prima ti occupavi dei servizi demografici, oggi faccio in modo che ti occupi di tributi, e non responsabile, ma l'ultimo che fa gli accertamenti. I compiti che si svolgono all'interno di un comune sono altamente specializzati e io spessissimo mi trovo a formare degli istruttori in comune che fino a ieri si occupavano di un argomento e oggi, non per volontà loro, si occupano di un altro argomento. Vi faccio questo parallelo semplicemente perché nell'organizzazione per cui lavoro io siamo divisi esattamente come sono divisi i comuni. Quindi noi abbiamo delle aree all'interno della mia azienda in cui ci dobbiamo specializzare perché formiamo gli istruttori sulla stessa materia di cui si occupano le singole aree nei comuni, per cui noi abbiamo la stessa suddivisione e da noi uno non passa dai servizi demografici ai tributi semplicemente perché sta antipatico all'amministratore delegato della società, perché l'amministratore delegato della società si darebbe una mazzata sulle gambe mostruosa, perché quella persona che ha anche un minimo di competenza viene spostata in un posto in cui non ha nessuna competenza e quando va a pagamento da un ente fa una figuraccia e la fa la bandiera per cui lavora, non la fa lui. Ok? Bisognerebbe utilizzare lo stesso metro quando si scelgono i propri dipendenti e quindi implementare la formazione. Ecco, su questo apro e chiudo una parentesi. La normativa nazionale non ci aiuta. La normativa nazionale, che ragiona un po' con i paraocchi perché deve fare delle leggi che vadano bene per tutti gli enti pubblici, non enti locali, ma tutti gli enti pubblici, quindi deve valere per il comune così come vale per l'ASL, così come vale per qualsiasi altro ente, ha detto nella finanziaria dello scorso anno dovete ogni anno dimezzare gli investimenti in formazione e potete arrivare a triplicarli in progetti che portino alla dematerializzazione. Già il termine dematerializzazione è una cosa che non esiste proprio nella grammatica italiana, come fa a dematerializzare? Io ho studiato che lo zero assoluto non esiste, là la materia scompare, per cui dematerializziamo, ovvero trasformare tutto ciò che prima lavoravo con la carta, lo informatizziamo. In questo senso io posso investire. Queste norme vengono scritte da chi in un ufficio non c'è mai entrato, per cui poi io per comprare un fotocopiatore non posso comprarlo, perché se non l'ho comprato l'anno scorso, quest'anno faccio la metà degli investimenti, quindi un fotocopiatore non me lo posso permettere. Ma se quel fotocopiatore mi fa fare da scanner, allora lo posso comprare, perché non dico voglio far carta, ma voglio
scansionare la carta, a questo livello siamo, capito? Cioè non organizziamo il lavoro in maniera efficiente, no, badiamo a queste piccolezze che non fanno altro che prendere in giro poi la gestione amministrativa dell'ente. Oppure il Massimo arriva alla PEC, siccome sulla PEC bisogna metterci il tagliandino del protocollo, stampano per mettere le etichette. Chiaro. Su quello combatto battaglie da anni, ahimè, lavoro per una ditta informatica, quindi la mia materia è bacchettare tutti quelli che vogliono stampare o scrivere qualcosa, però viva Dio. Va bene. Se c'è qualche argomento, io li tratto così in maniera generica, ma perché abbiamo 4 ore, probabilmente bisognerebbe scrivere un libro su ognuna di queste slide. Prego. Ha detto che il sindaco risponde di quello che fanno i dirigenti che lui ha nominato. Sì. Ma è scritto nel TUEL che risponde o ci sono sentenze magari che Allora, le norme in Italia, in questo siamo paritetici nel mondo, vengono poi interpretate da un giudice. Per cui la norma mi dice questo, lo dice anche in maniera più specifica, io ho estratto solo questa parte. È ovvio che se c'è una mancanza grossa, e questo a tutti i livelli, viene preso a calci il dirigente che ha sbagliato. Su questo non voglio che passi l'informazione, io ho nominato Tizio e siccome sono responsabile di quel Tizio, quando lui sbaglia pago io. No, paga fino all'ultimo livello nell'organigramma di un ente, però paga anche il sindaco, ok? Se c'è da inquisire qualcuno, si inquisisce il sindaco. Poi quel dirigente farà un altro lavoro da quando la sentenza passa in giudicato, però il primo a essere inquisito è il sindaco. Ne abbiamo tanti di esperienze da telegiornale, quindi davvero quando ho accennato a questo ho preso tutte le bandiere, perché più grosso è l'ente meno si può andare sul dettaglio. Il sindaco non può conoscere tutti i procedimenti amministrativi svolti ogni giorno da ogni singolo ente, da ogni singolo ufficio, è impossibile, però lui ne risponde. Lui insieme con tutti quelli che hanno collaborato nella stesura, quindi E quello che paga è il datinolo. no, non è detto, perché prego. Allora, volevo chiedere questo. Facciamo alla fine le domande. Passo. No, allora se c'è, riprendo il discorso di prima, se c'è un approfondimento e qualcosa che non è chiaro adesso lo discutiamo subito. Se ci sono domande alla fine, le lasciamo alla fine e riprendiamo anche i discorsi di slide prese. Me le scrivo, cosa parlo alla fine? Assolutamente sì. Ogni tanto controllo l'ora per non perdermi. Poi vedo che qualcuno si è addormentato ancora, quindi. Segretario comunale, la terza volta che arrivo su sta slide e torno indietro, quindi capisco che condividete l'antipatia che ho io. Vi racconto questo episodio. Quando mi sono candidato, alla presentazione delle liste, il giorno proprio della presentazione delle liste, un mese prima delle elezioni, la responsabile dell'ufficio elettorale mi ha detto: il segretario vorrebbe conoscervi tutti e 3 i candidati. Vabbè, ci presentiamo, tutti si presentano, questo segretario comunale con ossequi, io gli do la mano e gli dico: se dovessi vincere io, lei è spacciato. Gliel'ho detto chiaro, nel senso che era la persona più incompetente che io abbia mai visto, e tra l'altro nell'ufficio, vi farò anche nome e cognome se volete, non ho nessun problema, perché tanto lo sa, e quindi è condivisa a tutti i livelli questa cosa. In realtà questa persona era anche responsabile dell'ufficio segreteria, e quindi può succedere che il segretario comunale sia anche responsabile di un ufficio, il che significa che se era incompetente è stato sostituito, per fortuna, da una segretaria comunale che era in gambissima, ma proprio straordinaria, e aveva tutta la mia stima. Con lei abbiamo fatto un grosso lavoro per 1 anno e mezzo, nonostante io fossi consigliere di minoranza, ma lei mi conosce per le mie capacità tecniche più che politiche. Quindi a livello tecnico abbiamo dato una raddrizzata a un paio di uffici in 1 anno e mezzo. Poi
La legge Madia, che non si è mai concretizzata, l'ha fatta scappare in un comune più grosso dove ha preso il incarico come dirigente. L'ho persa e adesso un segretario di cui non parlerò perché è ancora in carica, con cui non ho fatto niente, però, quindi già questo vi fa capire. È emblematica questa rappresentazione per riprendere quello che vi ho detto all'inizio. Un segretario comunale o fa funzionare perfettamente la macchina comunale o la manda allo sbando, e quindi si naviga a vista tutti i giorni. Se hai dei dirigenti competenti, alcuni uffici vanno bene, eccetera, ma lui non ha la benché minima incisività, mentre invece se conosce il suo mestiere, lo fa bene, i risultati arrivano sicuramente. Quindi la differenza la vedete ed è notevole. Detto questo, il segretario comunale è nominato dal sindaco, che lo può cambiare in qualsiasi momento e gli fa proprio un colloquio di lavoro a tutti gli effetti, e tranne in un caso può essere condiviso da più comuni. Tranne in un caso perché in Trentino, l'unica regione in Italia, il segretario comunale è dipendente comunale. Quindi vuol dire che il segretario può fare il segretario solo in quel comune. Non cambia lo stipendio, è alto comunque, però lo fa solo in quel comune. E le differenze in un comune del Trentino si vedono. Il segretario è lì tutti i giorni, ok? Ho dei casi non molto lontani da noi in cui il segretario comunale è segretario di 9 comuni. Il segretario comunale in 9 comuni non riesce a fare un giro neanche una volta a settimana in tutti i comuni, e quindi si limita a presiedere, o meglio a presenziare alla giunta o al consiglio. Fa questo. Prego. C'è anche un altro caso in cui il segretario comunale è anche segretario della provincia. Anche. Non c'è un limite, è vero. La norma non mette questo limite. Allora, vediamo chi è il segretario comunale. Il segretario comunale svolge compiti di collaborazione e funzioni di assistenza giuridico-amministrativa nei confronti degli organi dell'ente in ordine alla conformità dell'azione amministrativa, alle leggi, allo statuto e ai regolamenti. Il segretario sovrintende allo svolgimento delle funzioni dei dirigenti e ne coordina l'attività. Quando sovrintende e non impersonifica anche, perché ripeto, ci sono dei casi in cui il segretario è anche dirigente o responsabile di servizio di un'area, e questo ovviamente può complicare le cose se lui non è competente o le può... il segretario comunale non può farlo chiunque. Il segretario comunale deve avere una laurea, deve aver conseguito il titolo di segretario comunale, quindi c'è un ente ad hoc che prepara e poi fa superare un esame ai segretari comunali, che non è banale, quindi non pensate che si arrivi lì semplicemente per piaceri politici. Si arriva in teoria per competenze, poi il fatto che uno abbia una certa personalità o un'altra cambia, cioè non esiste un segretario che non sa quello che dovrebbe fare o che non conosce la norma, lo sanno tutti. Poi il modo in cui uno svolge il proprio lavoro cambia il risultato che ottiene, e quindi sul segretario comunale esiste sempre questa diatriba tra chi lo odia e chi lo ama, ma ripeto, non è legato alla figura del segretario, è legato proprio alle persone. Questo in qualche modo può ricadere su tutti, anche sul sindaco e sugli assessori possono avere questo risvolto, però sindaco e assessori sono costretti a fare qualcosa, il segretario potrebbe non fare un tubo, e quindi in quei casi l'ente va un po' allo sfascio. Parliamo del dirigente. Abbiamo detto che non in tutti i comuni esiste il dirigente, però è molto simile la figura del dirigente a quella del responsabile di servizio, quindi alcune di queste funzioni vengono prese poi dai responsabili del servizio.
Spetta ai dirigenti la direzione degli uffici e dei servizi secondo i criteri e le norme dettate dagli statuti e dai regolamenti. È importante questa frase, questi sono estratti dal TUEL, per cui non è che tutto quello che vedete in queste slide è la definizione esatta di quella figura. Quindi, perché li ho inserite? Perché in qualche modo hanno dei risvolti che possono avere un interesse e quindi generare discussione. Spetta ai dirigenti la direzione degli uffici e dei servizi, secondo i criteri e le norme dettate dagli statuti e dai regolamenti. Quindi vuol dire che c'è uno statuto comunale, un regolamento comunale che disciplina chi siano i dirigenti e quello che devono fare. Questo vuol dire che può cambiare da amministrazione ad amministrazione, anche all'interno dello stesso comune. Ed è normale che sia così, perché abbiamo detto che il sindaco risponde delle nomine, quindi di quello che faranno questi dirigenti, vi dovrà dire anche cosa devono fare, no? Quindi che un dirigente non faccia quello che deve o non svolga tutti i compiti e le mansioni di cui è competente è un problema importante di cui discutere anche con chi li nomina. La gestione amministrativa, finanziaria e tecnica è attribuita ai dirigenti mediante autonomi poteri di spesa, di organizzazione delle risorse umane, strumentali e di controllo. Che cosa vuol dire? Che il bilancio comunale, che è cambiato molto negli ultimi anni, quindi prima andava per capitolo, adesso va per mandati, non voglio scendere in questi argomenti perché so che c'è una bellissima sessione di questi corsi che sarà dedicata al bilancio comunale, quindi lascerò la parola a chi è più competente di me in quest'ambito. Vuol dire che si assegna una quota a ognuno di questi dirigenti per settori, per aree, dipendentemente da come è organizzato l'ente, e gli si dice: tu puoi spendere questi soldi in quest'anno, secondo sempre quello che dice la norma prima, e la norma cambia ogni anno con la legge finanziaria, e quindi gli si dà autonomia, cioè gli si dice: il fotocopiatore che devi comprare non venire a chiederlo a me assessore, a me sindaco, arrangiati tu, se ti serve sai che hai questa autonomia. L'autonomia prevede sempre una responsabilità, okay? Quindi se io sbaglio a spendere soldi o a gestire le risorse umane di cui sono a capo, strumentali e di controllo, rispondo io. Per intenderci, tutto quello che viene fatto in un comune, in qualsiasi ufficio, è un procedimento amministrativo. I procedimenti amministrativi prevedono qualsiasi cosa, cioè, voglio che capiate bene questo discorso, anche la richiesta di un certificato anagrafico innesta un procedimento amministrativo. Ci sono procedimenti talmente veloci che non hanno bisogno di essere strutturati di più, perché la norma prevede che ogni volta che viene istanziata una pratica venga nominato un responsabile di procedimento, che dia un avvio del procedimento, che dia una conclusione del procedimento alla fine. Non si può immaginare che per tutti i procedimenti ci sia questa prassi. Immaginate di dover chiedere un certificato di nascita e quello dice: un attimo, adesso le dico chi è nominato per la sua richiesta come responsabile del procedimento. Questo stilerà un documento che si chiama avvio del procedimento, che le dirà quando è stato iniziato e entro quando deve essere finito. Dopodiché assimileremo la sua istanza, daremo seguito alla richiesta e alla fine, quando le daremo anche il certificato, le daremo anche un documento di conclusione del procedimento. No. Se stiamo parlando di una concessione edilizia ci può stare, ma se stiamo parlando di un procedimento più semplice viene tagliato tutto questo, ma la norma lo prevederebbe per tutti. Okay? Ora, tutti questi procedimenti amministrativi hanno dei tempi di evasione. E i tempi di evasione rientrano in quegli strumenti di controllo sottoposti ai dirigenti. Okay? Se un procedimento amministrativo non può superare 60 giorni e io invece aspetto 70-80 giorni per vedere espletata la mia richiesta, di questo paga prima il dirigente e poi chi l'ha nominato. Ok? È importante questo perché gli strumenti di controllo ce li hanno e devono attuarli.
da qualche anno li devono anche esporre su internet, quindi nella sezione trasparenza, che sarà oggetto di un corso ad hoc, nel secondo di cui ci occuperemo, ne parleremo in maniera approfondita. Spetta ai dirigenti l'adozione degli atti e provvedimenti amministrativi che impegnano l'amministrazione verso l'esterno. Vuol dire che il sindaco lascia discrezionalità alla competenza di un dirigente per la redazione di un documento, che può essere l'acquisto di un fotocopiatore, e si fa una determina per acquistare un fotocopiatore, ma anche per scrivere un regolamento che poi verrà votato in Consiglio Comunale, piuttosto che redigere il bilancio comunale. Non è che si discute il bilancio in Consiglio Comunale, quindi risponde il sindaco di quello che c'è scritto, risponde l'assessore al bilancio di quello che è scritto. La competenza è data a chi ha gli strumenti e la competenza per redigere quel bilancio, quindi anche il dirigente dell'ufficio ragioneria. Io ho messo per ultimo anche la figura del difensore civico, che ha dei compiti specifici e che vengono in qualche modo disattesi, perché in questo c'è una falla normativa. Chi è il difensore civico? Ha compiti di garanzia dell'imparzialità e del buon andamento della pubblica amministrazione comunale o provinciale, segnalando anche di propria iniziativa gli abusi, le disfunzioni, le carenze e i ritardi dell'amministrazione nei confronti dei cittadini. Quindi, a difesa di quelli che sono gli organi dell'ente, quindi assessori e consiglieri, ma anche di chiunque, di qualsiasi cittadino, esiste questa figura di difensore civico. Immaginate un avvocato a disposizione di tutti, che però segnala. E questa la falla di questo sistema. Cioè, io raccolgo le tue esigenze, ma poi non posso fare niente. Non ho nessun potere se non segnalarlo. E quindi ti mando una lettera e ti ricordo che deve essere fatto questo o quest'altro, no? In certi termini. Poi tu la puoi disattendere. E il compito che ha il difensore civico è segnalarlo a un'autorità competente. Dipende dalla materia che viene sottoposta. Ok? Quindi è una bella figura che però ha un braccio solo invece che avere due braccia e due gambe. E quindi in questo, questa è sicuramente la fase perfettibile di tutto questo sistema, che in qualche modo... Prego. Ma questo difensore civico fa parte dell'ordinamento comunale? Sì. E quindi il sindaco ne è direttamente responsabile? Assolutamente sì. Anche se è una figura che in realtà va a tutela di tutti gli altri, non è a tutela, non è l'ufficio legale del sindaco, capiamoci bene, è colui che il sindaco nomina, ma per tutelare i cittadini, motivo per cui la legge poi gli dice vabbè, ma non sta a allargarti tanto, cioè al limite segnala. Prego, c'era un'altra mano alzata. Sì, il civico però a livello del Veneto è stato istituito dal garante regionale sui requisiti della persona. Stiamo parlando di regione, non di comune. Io parlo di ente locale, Il difensore regionale è per la regione. Stanno prendendo questa decisione del Consiglio perché, ad esempio, Padova, che non è un comune piccolino, certo, il difensore civico poi è stato eliminato in virtù del fatto che il Consiglio regionale ha istituito il garante regionale dei diritti della persona, però per tutti i comuni della regione. Sì. È un'interpretazione della norma? O... È un'interpretazione regionale della norma. Ripeto, quello che vedete qui è del TUEL, quindi a livello nazionale. Il difensore civico è previsto, ok? È obbligo oppure no? È previsto? Se è previsto? È previsto. Io non ho casi di comuni che non hanno un difensore Quindi civico. diciamo Sì. È previsto che esista questa? Il difensore civico c'è. In qualsiasi comune esiste, quindi se scritto è obbligo. Sì, ha compiti di garanzia, quindi è previsto quindi entrando nello specifico una bella mozione potrebbe essere quella di dire caro sindaco, quindi il difensore civico. Allora, se l'ordinamento regionale, in questo apro e chiudo una parentesi che dovrebbe essere nota a tutti, ma è corretto sottolinearla.
le fonti normative hanno una gerarchia, ok? Vuol dire che, poi magari accenniamo anche a quello che succede a livello europeo, se parliamo dell'Italia e quindi ci fermiamo alla normativa nazionale, noi abbiamo le fonti normative che partono dalla Costituzione, poi ci sono le leggi nazionali, poi ci sono le leggi regionali, le leggi perché sono diverse, le leggi regionali, e poi ci sono le leggi degli enti locali, ok? Secondo questa gerarchia, quindi, se la regione dice si deve fare questo, tutti gli enti locali si possono muovere entro i limiti che dà quella norma. E le norme non a caso sono generiche, perché ovviamente devono tener conto di tutte le realtà che ci sono al di sotto. Quindi una legge nazionale non può andare nello specifico delle esigenze di un solo comune, deve dire tutti gli enti locali si devono comportare in questo modo. Poi lascia alle leggi regionali l'autonomia di poter legiferare, quindi di poter andare nello specifico e dire nella mia regione ci sono queste problematiche, quindi devo legiferare in maniera più specifica, e i comuni fanno lo stesso. Quindi se la regione dice esiste la possibilità di avere anche questo, non può mai andare contro quello che dice il decreto legislativo 267/2000, ok? Quindi può aggiungere qualcosa, non può sostituirsi a. Serve una legge nazionale, ma poi quando parleremo meglio del TUEL vedremo che serve una modifica alla Costituzione per cambiare una parte del TUEL. Quindi sicuramente io proverei a dare più poteri a un difensore civico piuttosto che prenderne uno che assimili tutte le esigenze di tutti i comuni del Veneto, che a occhio sono quasi 600, quindi insomma non è che siamo proprio. Andiamo avanti. Io l'ho messa per ultima, in realtà l'ho menzionata più volte, la partecipazione popolare, però l'ho accennata all'inizio. Il TUEL garantisce, leggete questa frase quanto è bella, sembra quasi presa dalla Costituzione: i comuni, anche su base di quartiere o di frazione, valorizzano le libere forme associative, promuovono organismi di partecipazione popolare all'amministrazione locale. Ok? E quindi tutte le associazioni sono favorite dai comuni, ma dovrei averne anche un'altra. Devono essere previste forme di consultazione della popolazione, nonché procedure per l'ammissione di istanze, petizioni e proposte di cittadini singoli o associati dirette a promuovere interventi per la migliore tutela di interessi collettivi, e devono essere altresì determinate le garanzie per il loro tempestivo esame. Quindi qua non stiamo parlando di consiglieri comunali, non stiamo parlando di assessori, non stiamo parlando di rappresentanze, parliamo di cittadini anche singoli, quindi parla di cittadini singoli o associati, che possono promuovere da soli interventi per la migliore tutela di interessi collettivi. Questo è importante. Quindi io cittadino non posso fare una mozione per me, io devo fare una mozione per l'interesse collettivo o per tutelare un interesse collettivo. Prego. Una raccolta firme, sì, presentata poi al comune, deve avere risposta? Che bella domanda. Che bella domanda. Io l'ho lasciata per ultima questa frase, perché in realtà è molto più lunga, ma mi sono fermato qua perché la riflessione è corretta. Devono essere altresì determinate le garanzie per il loro tempestivo esame. Punto. Io ti devo garantire che in modo tempestivo esamino la tua richiesta. Punto. Poi è ovvio che se la sto esaminando una risposta te la devo dare. Però a differenza, questo ve l'ho detto già all'inizio, a differenza di ciò che succede in giunta o in consiglio, che qualsiasi istanza presentata deve essere votata, discussa e votata meglio, qui si parla dell'esame, e l'esame viene fatto a porte chiuse. Ok?
ma io per avere la garanzia che tu l'hai esaminata, Sì. noi cittadini che abbiamo fatto la raccolta firme per il bene pubblico, come ho la garanzia che tu l'hai esaminata? Te lo deve esporre. Allora, di questo dettaglierò benissimo all'interno del corso ad hoc quando si parlerà di come interfacciarsi con le amministrazioni comunali. Tutte le nostre istanze devono essere presentate e registrate in comune. C'è un ufficio ad hoc che si chiama ufficio protocollo che registra le nostre istanze, quindi non possono dire di non averla ricevuta in un determinato momento. Okay? Poi ogni regolamento e statuto determinerà, perché non lo dice il TUEL ma lo delega all'ordinamento comunale, di determinare le garanzie quindi può un ordinamento dire tutte le mozioni che arrivano da cittadini o da associazioni o da altre persone che non siano gli organi del comune, che sono già determinati, tutte le funzioni, le scadenze eccetera sono determinate già dal TUEL, te le garantisco entro un certo termine. Siccome il TUEL dice che deve essere tempestivo, il mio regolamento non può dire tranquilla, in un anno ti darò una risposta, perché non è tempestivo, ok? Quindi l'esame deve essere tempestivo. Dopo ti garantisco anche una risposta, perché se li ho esaminati in qualche modo ti devo dimostrare di averli esaminati con dei documenti pubblici, ok? E però ciccia, nel senso, ti ringrazio, bellissimo, hai raccolto 20.000 firme su 10.000 residenti, grazie. In questo sta l'autonomia del sindaco, può dire me ne infischio, o meglio, non ti dirà mai me ne infischio, ma dirà adesso ti sfoggio una frase in politichese che ti fa capire che quello che mi stai chiedendo è interessantissimo, però vedremo. Okay. Perché non sia il regolamento locale che prevede che invece il sindaco deve tenerne conto. Allora, il tenerne conto va bene, il dare un'attuazione non ci sarà mai una legge che dice devi fare quello che dice il cittadino. Se io faccio una raccolta di firme perché voglio che il cittadino, il sindaco si sgozzi in pubblica piazza, non è che il sindaco dice c'è una legge che dice che io devo dare atto di cui hai raccolto le firme quindi adesso mi tolgo la vita in pubblica piazza. No, non può esistere. È ovvio che la legge deve tutelare tutti gli aspetti. Scusi, prego. Il difensore civico comunque è stato soppresso dalla legge 191 del 2009. È presente ancora nel TUEL. Io l'approfondisco questa cosa e ringrazio per la segnalazione, ma Articolo 186. lo proporrò nel prossimo consiglio comunale se è stato soppresso, quindi solo Regione Veneto. No, legge regionale, legge statale. 191 È presente nel TUEL a oggi, cioè se andate a leggere il TUEL è presente, perché di solito una norma abroga una parte di, quindi se è previsto, però l'approfondisco. Grazie della segnalazione. Una cosa interessante che mi veniva in mente mentre parlavo della partecipazione popolare è che mi ritaglierò nel prossimo corso 10 minuti per parlare proprio dell'accesso agli atti. È cambiato moltissimo negli ultimi anni, quindi il legislatore ha favorito non soltanto la partecipazione ma l'accesso a tutti gli atti del comune, di tutti gli enti, ma noi parleremo nello specifico del comune in queste sezioni. Dopo lo facciamo in modo italiano e quindi lo facciamo meravigliosamente. Allora, quello che è l'accesso agli atti a livello internazionale si chiama FOIA. Il FOIA è nato, pensate, nel 66 in America e garantisce a tutti i cittadini di poter accedere a qualsiasi documento, tranne che tu non sappia che esiste quel documento. In Italia abbiamo fatto più perché ci sono i documenti segretati, per cui no, a quelli per sicurezza nazionale, per bla bla bla, no, sono tutte le eccezioni poi. Però in realtà i documenti amministrativi di un comune non avrebbero motivo per essere segretati. In Italia abbiamo adottato questo FOIA, sì lo facciamo tranquillamente, ma
stabiliamo 3-4 categorie, così ci tuteliamo un po'. E soprattutto tu hai libero accesso, eccetera, lo puoi fare senza neanche autenticarti, cioè tu mi dici che sei Bianchi Mario, in realtà ti chiami in un altro modo, mi va bene lo stesso, a patto però che tu mi dica quale diritto tuo sta ledendo quel documento di cui vuoi richiedi un accesso. Io solitamente richiedo un accesso agli atti per un documento che presumo esista ma di cui non conosco esattamente il contenuto, perché se lo conosco ti porto già davanti a un giudice, no? Che discorsi fai? Quindi tu mi devi dire, secondo te, quale diritto sta ledendo quel documento di cui mi chiedi un accesso agli atti? Oltre questo, mi devi dire esattamente quale documento vuoi. Ma come? Io ti chiedo documenti relativi a un argomento, saprai tu quanti documenti ci sono? No? Io ti do accesso, ma tu dimmi quale documento vuoi. Questo è il modo italiano in cui abbiamo affrontato il FOIA. Poi lo specificheremo bene perché è una cosa interessantissima. L'accesso agli atti deve essere garantito a chiunque. Andiamo avanti. Guardiamo come sono presi volte. Cerco di... lo vediamo dopo. Magari anticipo un attimo la pausa, perché poi affrontiamo un altro argomento, quindi invece di spezzare l'argomento che affrontiamo preferisco, se volete lascio 5 minuti giusto per qualche approfondimento se qualcosa non è chiara. Ripeto, le domande alla fine le facciamo tutte alla fine, magari ci tagliamo 5 minuti e poi vi faccio far pausa. Prego. Al discorso di prima della responsabilità dei dirigenti che viene poi riversata anche sul sindaco che li ha nominati. Sì. Vale anche per quei procedimenti che durano più di una legislatura, cioè se ci sono una serie di atti che sono sì. Anzi, il sindaco neoeletto deve sapere anche i casini, diciamo, che sono stati fatti sì. nella legislatura precedente. Sì. E risponde di quella porzione di procedimento. I procedimenti vanno a step, quelli molto lunghi. Allora, i procedimenti più lunghi sono quelli legati all'edilizia, quindi sia lavori pubblici che edilizia privata, sono procedimenti che durano anche 3 anni. Okay? È ovvio che nei 3 anni si possono accavallare anche più amministrazioni, okay? E quindi ognuno risponde per la sua parte. Se il mio predecessore ha preso degli impegni io li devo mantenere, salvo che non vadano contro la norma, e in quel caso ho gli strumenti per dire devo bloccare questo procedimento perché è stato iniziato dal mio predecessore, non va bene. E ovviamente non è che siccome il tuo mandato è finito allora non sei più perseguibile, lo sei e come, anche se sei in pensione, anche l'unico modo è stare 2 metri sottoterra, allora in quel caso nessuno ti tocca, però finché sei in vita sei perseguibile. Anche questo, esistono poi delle norme a garanzia dei diritti dei cittadini che prevedono un termine entro il quale intervenire, per cui se la prescrizione interviene al 10° anno tu dopo 10 anni non sei più perseguibile, e quindi questo esiste. Su questo bisognerebbe fare un intervento proprio legislativo per capire che significa essere prosciolto, che significa essere... In Italia poi si usano come fossero sinonimi, no? In realtà sono dei reati per cui dico io te lo riconosco quel reato, ma non ti posso imputare, non posso portarti neanche in giudizio perché c'è stata una decorrenza dei termini, perché e però poi il proscioglimento viene usato come sinonimo di altri. Prego. No, sempre riferimento a questa cosa, mi spiegavano che la differenza tra i grandi comuni e i piccoli comuni è che appunto ci sono i dirigenti responsabili di settore, mentre i dirigenti sono inamovibili, quindi hanno un potere molto più forte anche nel prendere decisioni difficili, diciamo. I semplici responsabili tendono a non assecondare la politica, però a farsi dare l'avvallo dalla parte politica perché sono più soggetti a come si dice, agli capricci del politico di turno che potrebbe spostarli, demansionarli piuttosto che, quindi parlo
parlando con alcuni di questi responsabili, loro avrebbero delle competenze a livello tecnico, quindi di dirigenza dei loro uffici, per le quali potrebbero fare le cose senza chiedere alla parte politica, però cercano di trovare tutti gli escamotage per farsi dare l'avallo politico in modo da essere coperti poi. Questo significa che alla fine i procedimenti non vanno avanti riguardo specialmente l'edilizia. Nel caso per esempio degli espropri in caso di abuso. Sì. In caso di abuso edilizio sarebbe una norma che dice che poi puoi espropriare. Non espropriare, entra direttamente nelle proprietà del comune, nelle disponibilità del comune l'immobile soggetto ad abuso per il quale non è stato sistemato il discorso. Però appunto questi responsabili non hanno questo gran potere, secondo loro. È un'omissione se non lo fanno. Allora, ma chiedono l'avallo del politico. proviamo a rivedere. Allora, innanzitutto è corretto questo concetto in quanto ha maggiori poteri del dirigente rispetto ai responsabili di servizio. Questo è assoluto, anche perché dove esistono i dirigenti ci sono anche i responsabili di servizio, okay? Quindi è una figura che sovrintende anche più responsabili di più servizi, ma tutti vengono nominati dal sindaco, okay? Quindi un sindaco può spostare un dirigente o può nominare un dirigente al posto di un altro. Resta una cosa da fissare: i dirigenti, gli istruttori non sono stipendiati dal sindaco. Anche questo non ci può essere un parallelo con la vita di chi vive e lavora in un ente privato perché pensa che il sindaco è l'amministratore delegato del comune. Non nei confronti dei dipendenti. I dipendenti sono dipendenti dei cittadini, non dei ministeri, attenzione, non vengono pagati dal ministero, vengono pagati con i soldi dei cittadini, quindi sono dipendenti dei cittadini, non del sindaco, ma il sindaco ha il potere di nomina, per cui rientra quella fattispecie di cui parlava lei, nel senso io sto attento a non calpestare i piedi a Tizio perché mi sposta da una parte all'altra. Poi esistono delle forme di tutela di tutti i dipendenti comunali per cui io posso rivolgermi a un TAR per dire guarda che questo mi ha spostato da qui a lì semplicemente perché gli stavo antipatico. Bisogna dirlo in maniera legalmente compiuta, però esistono. C'è una differenza, ripeto, tra l'essere dipendente di un amministratore delegato di una società privata che mi può cacciare a calci e poi comunque io posso andare in giudizio, dall'essere dipendente comunale che mi fa lavorare con il sindaco e non per il sindaco, okay? E questo vale anche per gli assessori. Prego, visto una mano alzata. Però il sindaco non può mai licenziare un dirigente o ci No. sono dei casi particolari per cui se un dirigente va contro l'interesse ovviamente del comune e non del sindaco, potrebbe succedere questo? Assolutamente vale per tutti, cioè la rimozione deve essere motivata, fortemente motivata. Stiamo parlando di dipendenti pubblici e non dipendenti del sindaco. In questo io parlo di spostamenti, io dico io penso che il tuo lavoro possa essere fatto meglio da quest'altro, quindi non è che ti mando a casa, ti faccio fare qualcos'altro, ok? Poi ci può essere un ridimensionamento e anche qui ci sono, dipendentemente dai livelli, non si può spostare un diritto acquisito, quindi i soldi che prendevi li prendi lo stesso. Le evasioni non possono essere... Sì, c'è proprio una... Vale come contratto che hanno tutti, sì. Non si può... Cioè, dovremmo scendere proprio nello specifico di ogni figura per capire come si possa muovere, però sicuramente a una dirigenza corrisponde poi un potere. Questo potere può essere di molto alleggerito e qualcuno... possiamo fare un danno più che non togliergli 100 euro al mese, questo è il discorso. Facciamo pausa.
Proviamo a ricominciare? Sì. Mi sentite? Sì. Allora, prima di introdurre un altro argomento, approfitto di una domanda che mi è stata fatta in pausa e un'altra chiederò che me la si ricordi, che però mi conclude, mi integra bene il discorso del Consiglio Comunale. Si è parlato di un caso specifico che non riprenderemo ovviamente, però approfitto di questa domanda per sottolineare il fatto che all'interno del TUEL, che è quello che state vedendo adesso proiettato, si parla anche di competenze del Consiglio, senza però scendere esattamente nello specifico di come si debbano espletare. Mi spiego. Si dice ad esempio nell'articolo 42: il Consiglio ha competenza limitatamente ai seguenti atti fondamentali, e poi inserisce una serie di atti, quindi statuti dell'ente, delle aziende speciali, programmi, relazioni previsionali e programmatiche, convenzioni tra comuni, eccetera. Non è detto, perché non è scritto nel TUEL, che per tutti questi argomenti, perché poi un regolamento viene scritto, eventualmente modificato, e quindi quello ovviamente si vota, però alcuni atti poi hanno una serie di conseguenze e non necessariamente tutte devono essere votate. Il Consiglio potrebbe essere semplicemente chiamato a ratificare. Che cosa vuol dire? Che esiste un atto, e ripeto, lo vedremo meglio quando nel prossimo corso parleremo degli atti fondamentali del Comune. Un dirigente o un sindaco possono promuovere un atto unidirezionale, quindi non un atto collegiale come lo sono Consiglio e Giunta, ma un atto di un dirigente, e questo poi abbia bisogno, rientrando in questi argomenti, di essere ratificato, cioè un passaggio in Consiglio Comunale, o perché il Consiglio sia informato e quindi non vota, o perché ratifichi quell'atto. Quindi quell'atto è valido, ma non può esprimere tutti gli effetti giuridici finché non c'è una ratifica fatta dal Consiglio. Anche in questo la ratifica ovviamente può prevedere mozioni e quindi modifiche all'atto stesso, che poi deve essere risottoposto, eccetera. Quindi, ripeto, di questo poi approfondiremo meglio quando parleremo degli atti fondamentali. Provo ad andare avanti, controllo intanto il tempo per vedere che non mi sfugga. Autonomia statuaria, regolamentare e finanziaria dell'ente. Quindi vuol dire che un ente si può autoregolamentare nei limiti delle gerarchie della norma, come abbiamo già anticipato. In particolare l'articolo 3 del TUEL attribuisce autonomia statuaria, normativa, organizzativa e amministrativa, nonché, nell'ambito dello statuto, del regolamento, delle leggi di coordinamento della finanza pubblica, di autonomia impositiva e finanziaria. E quindi la scelta di alcuni tributi, la scelta di come spendere i soldi che entrano nell'ente, parlo un linguaggio un po' meno, può essere regolamentato, e quindi in alcuni casi il bilancio occorre approvarlo ogni anno. E quindi questa è molto generica, però ci fa capire quale sia l'autonomia che ha l'ente nei confronti comunque di quelle che sono le leggi nazionali, di quello che è la legge di stabilità, la legge finanziaria, e a questo si lega proprio ciò di cui abbiamo parlato dalle 9:30 di questa mattina, cioè del testo unico degli enti locali. Il TUEL è stato approvato nel 2000, è un decreto legislativo, e
La differenza, lo dico per quelli a cui non sono tanto avvezzi alla norma, il decreto legislativo rispetto al decreto legge ha bisogno di norme attuative per entrare in vigore, devono essere emanate entro 45 giorni, quindi il decreto legislativo 267 in realtà poi è entrato in vigore attraverso delle norme attuative. Ai sensi dell'articolo 128 della Costituzione, le leggi della Repubblica non possono introdurre deroghe al presente testo unico se non mediante espressa modificazione delle sue disposizioni. Questo per far capire quanto il testo unico sia fondamentale e a distanza di 17 anni sia stato modificato, sì, ma non in forma sostanziale. Sempre per fare un cenno normativo, il testo unico è una legge che raccoglie altre leggi e nello stesso momento le abroga direttamente. Quindi ci sono tante norme che descrivono come si deve fare qualcosa. A un certo punto un testo unico le raccoglie tutte, in qualche modo le modifica, le disciplina, però raccoglie tutta una serie di norme che già esistevano. Quindi il testo unico raccoglie vecchissime norme italiane che risalgono al periodo fascista, e questo non ci deve meravigliare. Se noi andiamo nei servizi demografici, i servizi demografici a oggi ancora si attengono a reggi decreti, norme del 36, che non sono mai state modificate. In qualche modo forse non lo necessitano, ma insomma ogni tanto un testo unico poi le raccoglie tutte quante e le attualizza, e questi devono essere scritti in maniera un po' più seria, quindi poi rappresentano un pilastro entro il quale muoversi. Torniamo alle competenze comunali. Sempre il TUEL dice: oltre che di funzioni proprie, il comune è titolare delle funzioni che gli sono conferite con legge statale o regionale. Competono al comune tutte le funzioni amministrative che riguardano popolazione e territorio comunali. In primo luogo nei settori organici dei servizi alla persona e alla comunità, dell'assetto e utilizzazione del territorio e dello sviluppo economico. Il comune svolge anche funzioni amministrative per i servizi di competenza statale, quali ad esempio i servizi elettorali o quelli di stato civile e di anagrafe. E molte volte mi capita sentir dire che gli ufficiali di stato civile o di anagrafe in qualche modo vorrebbero essere dipendenti del Ministero dell'Interno, che non ha nessun senso che siano dipendenti comunali, perché in realtà lavorano su delega del Ministero dell'Interno. In effetti sarebbe anche coerente. Questo perché è demandato ai comuni talmente tanto sul territorio, questo ha complicato la vita delle province in un periodo storico abbastanza vicino, perché il comune è effettivamente l'ente più vicino ai cittadini, e questo mette anche una certa distanza tra il comune e tutti gli altri enti, quali le province, quali le regioni o addirittura lo Stato. Motivo per cui a livello statale o regionale gli si conferiscono delle autonomie che gli consentono anche di muoversi con una discreta autonomia. Poi se volete chiedermi qualcosa di specifico su quelli che sono i settori, le competenze di alcuni specifici settori, dal tributario ai demografici eccetera, magari lo approfondiamo con delle domande successive. Arriviamo a qualcosa che abbiamo già trattato in precedenza, cioè lo scioglimento e sospensione del... Prego, scusa. L'esternalizzazione di molti servizi che i comuni stanno facendo. Sì. È una cosa corretta oppure... Allora, ne parliamo quando parliamo di unioni dei comuni, è un argomento che affronteremo a breve. Perché non solo nelle unioni dei comuni, proprio sì. comuni anche... Ma partiamo da questo concetto, di esternalizzare un servizio, e ne parliamo volentieri.
Vi ricordate che nell'esplicare quelli che erano gli organi comunali, noi siamo partiti dal Consiglio Comunale e vi ho detto, vedi, espongo nell'ordine stabilito dal TUE, non da quello che verrebbe fuori da un'analisi dello studio dell'ente, proprio perché il Consiglio Comunale, a differenza per esempio della Giunta, che potrebbe essere reimpastata completamente, quindi il sindaco potrebbe dire io annullo tutte le deleghe che ho dato ai miei assessori e rinomino altri assessori in toto, quindi la Giunta la rinnovo completamente, non avrebbe alcuna ripercussione. Il Consiglio Comunale non può farlo perché innanzitutto la Giunta è un ente di secondo livello, quindi viene nominata dal sindaco e lui ha il potere anche di rimpastare tutto. Al contrario, il Consiglio Comunale è eletto dal popolo, quindi non può il sindaco dire non mi piacete più, adesso scelgo altre persone, per quanto esista poi la surroga dei consiglieri. Il Consiglio Comunale è sciolto con decreto del Presidente della Repubblica su proposta del Ministro dell'Interno, proprio perché è eletto dai cittadini. Okay? Quindi il sindaco non ha alcun potere su questo. Quando compie atti contrari alla Costituzione o per gravi e persistenti violazioni di legge, nonché per gravi motivi di ordine pubblico, quando non sia approvato nei termini il bilancio. E una cosa simpatica è avvenuta 5 anni fa o 4 anni fa, è un caso più unico che raro. Il comune di Gubbio, quando ha tentato un comune meraviglioso, 50.000 abitanti, un comune meraviglioso, quando ha tentato di farsi approvare il bilancio, quella proposta è passata con un solo voto, quello del sindaco. Immediatamente è stato sciolto il Consiglio Comunale, quindi non aveva l'appoggio nemmeno dei suoi consiglieri. Questo per farvi capire che è un atto, quello dell'approvazione di bilancio, che è fondamentale, come vi dicevo prima. Prego? Il Consiglio Comunale viene sciolto dal Ministero dell'Interno dal Presidente della Repubblica su proposta del Ministero dell'Interno. Sì, su proposta, per gravi motivi persistenti di violazione di leggi, gravi motivi di ordine pubblico. Però sì, non è il Consiglio Comunale responsabile di questi gravi e persistenti violazioni, è soltanto la Giunta o la maggioranza che è responsabile di queste violazioni di legge, perché l'opposizione non è responsabile della violazione di legge e di motivi di ordine pubblico. Quindi perché viene sciolto tutto il Consiglio Comunale, mentre chi era all'opposizione non ha nessuna responsabilità? Anche questo settore del Consiglio Comunale viene sciolto. Mi sembra un po' contraddittoria questa roba. Allora, è interessante questa domanda, ha diversi risvolti. E devo riprendere un discorso che facciamo all'inizio, no? Da quello che capisco, lei vorrebbe che si sciogliesse soltanto la parte maggioritaria, la parte che amministra il comune. In realtà è sbagliato, perché gli amministratori del comune sono tutti e concorrono tutti allo stesso modo. Questo vorrebbe la Costituzione. Poi, ripeto, c'è una distanza abissale tra quello che dice la Costituzione e quello che avviene tutti i giorni. Perché se io mi riduco a fare solo il controllore, a sbagliare sarai sempre solo tu. Ma non è vero, stiamo mettendo distanza. Se il consigliere di minoranza si comporta in questo modo, sbaglia, perché lui ha tutte le responsabilità. Fatto salvo che per ogni singola proposta, ogni singolo consigliere esprime un solo voto. È ovvio che se lui è in minoranza, la decisione che prende il suo gruppo consigliare avrà un'incisione minima rispetto a quella della maggioranza. E quindi capisco che un qualcosa che riguarda atti contrari alla Costituzione per gravi e persistenti violazioni di legge debba ricadere più sul sindaco e sui consiglieri di maggioranza che non su quelli di minoranza, ma vi assicuro che se si muove il Ministro dell'Interno che propone lo scioglimento del Consiglio Comunale, ripeto, lo fa il Presidente della Repubblica, ci arriva perché o la segnalazione arriva
da un'autorità giudiziaria e quindi c'è un'infiltrazione mafiosa, ad esempio, di conseguenza si scioglie tutto il Consiglio Comunale, o perché le arriva dai consiglieri di minoranza. Di sicuro un consigliere di maggioranza non scrive al ministro dell'interno perché si muova in funzione dello scioglimento, ed è interesse dei consiglieri di minoranza che si sciolga quel consiglio per tornare a votare e quindi avere la possibilità di ribaltare poltrone. Questo è in sintesi, quindi direi che è giusta la sua osservazione, ma a nessuno interessa che si sciolga a metà. Non avrebbe poi senso, perché in ogni caso una riunione del Consiglio non può avvenire se non c'è almeno la maggioranza dei partecipanti. Di conseguenza, se anche decadessero tutti i consiglieri eletti di maggioranza, il Consiglio non si potrebbe neanche riunire. Ok? Per questo nelle convocazioni del Consiglio c'è sempre una... Prego. Volevo chiedere, quello che è successo a Roma quando è caduto Marino, quindi è stato che ci sono dimessi in massa i consiglieri di maggioranza? Sì. Anche Paolo. Prego. Anche Paolo va a dimessa qui. Sì, sì. Ripeto, lo si può fare anche con un solo atto dicendo no al bilancio comunale. Basta votare contro il bilancio e automaticamente, oppure devo dimettere. Qual è il problema? E qua mi riallaccio un attimo al discorso che facevo inizialmente. In un comune in cui sono previsti ad esempio 16 consiglieri, il sindaco si candida con una lista che va da 11 a 16 consiglieri, o da 12 a 16, dipende se il comune è sopra o sotto i 15.000 abitanti, perché fino anche sopra i 15.000 abitanti comunque sono 16 fino a 50.000. E in realtà perché c'è questo gap? Perché tu non puoi candidarti sindaco se non hai almeno un numero di consiglieri che coprano la maggioranza che poi andrà in consiglio comunale. Te ne servono di più per garantirti le surroghe. Quindi se uno dei consiglieri si dimette, viene sostituito da quello che in ordine ha preso più voti. Essendoci le preferenze anche per i consiglieri, è facile determinare in qualsiasi momento chi è che deve sostituire chi. Ok? Per cui può succedere che io mi sia presentato con 11 consiglieri, quando ne si dimette uno non posso sostituirlo, e in quel caso il Consiglio continuerebbe i suoi lavori con un consigliere in meno. Ma se si dimettono tutti, io non avrei comunque abbastanza consiglieri da sostituire tutti i dimissionari, a patto che poi accettino, perché la prassi vuole che quando si dimette un consigliere il sindaco, in ordine di preferenze ricevute, chieda a tutti gli altri consiglieri che sono presentati di sostituirlo, e può dire sì o no. Lo dice in consiglio comunale, quindi se non si presenta è automaticamente un no, se si può presentare e dire sì o no. Insomma, questo è in soldoni. Ho risposto? Ok, bene, proviamo ad andare avanti. Altro motivo per cui si scioglie il Consiglio Comunale: quando non possa essere assicurato il normale funzionamento degli organi e dei servizi per le seguenti cause: impedimento permanente, rimozione, decadenza, decesso del sindaco. Questo è fondamentale. Il sindaco fa sì parte del Consiglio Comunale insieme ai consiglieri, ma ha un peso nettamente diverso. Okay? Se decade o decede un consigliere, viene sostituito da un altro consigliere. Se decade o decede il sindaco, si scioglie il consiglio. Ma non c'è il vice sindaco che potrebbe fare le funzioni fino al termine della... Allora, attenzione, poi esiste una prassi per cui nel momento in cui succeda una di queste eventualità si scioglie il Consiglio Comunale e il prefetto nomina un sostituto del sindaco, perché il vice sindaco è in carica finché esiste il sindaco, punto. È diverso da tutte le altre istituzioni che il
vicepresidente degli Stati Uniti prende in carico la presidenza degli Stati Uniti se muore il presidente, ok? Questo lo vediamo nei film. A livello locale, nei comuni italiani, non può succedere questa cosa qua. La figura del sindaco è centrale. Le sue funzioni possono essere espletate anche in consiglio comunale dal vice sindaco. Non succede quasi mai, per carità, cioè il sindaco indice il consiglio e poi lo presiede. Non succede quasi mai che si assenti. Però in quel caso, ma deve essere ancora in carica, perché resti in carica anche il vice sindaco. Se decade il sindaco si scioglie il consiglio comunale interamente e quindi sarà poi il prefetto che nomina un sostituto del sindaco, solitamente nomina se stesso, e quindi si va in amministrazione controllata fino alle prossime elezioni, che sono la prima data utile da lì alla prima primavera, solitamente. Cioè, se dovesse succedere oggi in qualsiasi comune, in primavera si andrebbe a votare. Esiste, poi le do la parola, non mi sono dimenticato, esiste una scadenza naturale per la nomina dei consigli comunali di sindaci, che non la prossima primavera ma quella successiva, stiamo parlando del 2019. Poi, siccome succedono questi avvenimenti, quindi c'è uno scioglimento per infiltrazioni mafiose, uno perché decede il sindaco, si torna a votare per le elezioni comunali quasi tutti gli anni e quindi si crea quasi una scadenza naturale ogni anno per le elezioni amministrative. Essendo 8.000 all'incirca i comuni italiani, di queste eventualità ne succedono tutti gli anni e quindi si è creata ogni anno in primavera una scadenza naturale. Se non ci dovesse essere, quindi nessuna amministrazione comunale dovesse andare al voto, il prefetto potrebbe rimanere in carica anche più di un anno. Prego. Volevo chiederle se può fare una nota anche per i comuni monolista, perché se avessi scritto io il TUE, per esempio, non consentirei l'esistenza di questa opzione. Ok, allora apro e chiudo una parentesi, visto che stiamo parlando anche di quello. Il TUEL garantisce la partecipazione popolare, quindi lo garantisce la Costituzione prima del TUEL. È ovvio che io posso consentire a chiunque di presentarsi, non a un numero minimo, perché in quel caso non vedrei soluzioni. Cioè, se il TUEL non prevedesse una monolista, di fatto non potrebbe essere amministrato quel comune, o sarebbero costretti a cercarsi un fantoccio, tanto da metterlo in competizione con l'unico che si candida per ottenere. Succede spesso. Cioè, io vi ho fatto l'esempio del comune di Laghi che si è presentato con 35 abitanti e con 2 liste, ma ci sono comuni molto più grossi che si presentano con una sola lista. Esiste il commissariamento? E cosa faccio? Commissario cioè, capiamoci, io posso commissariare un consiglio comunale che è in carica. La carica del consiglio comunale finisce con le prossime elezioni, ma io so solo un mese prima delle elezioni quanti si candideranno, quindi io li potrei commissariare per un mese. Dopodiché ci sarebbe un dittatore che prende in carico non eletto, quindi capisco che possa essere un'antitesi, ma non esiste un'alternativa, cioè non un'alternativa rappresentativa, cioè dovremmo costringere qualcuno a candidarsi. Scusi. Prego. Allora, in questi casi però il sindaco viene sostituito dal vice sindaco, ma il consiglio e la giunta... No. In questi casi, no. Ripeto ancora, il vice sindaco sostituisce le funzioni del sindaco quando lui è ancora in carica. Non sono mica tanto d'accordo. No, può non essere d'accordo, ma si scioglie il consiglio. Allora, no, chiariamo. Il consiglio e la giunta restano in carica fino alle elezioni successive per fare ordinaria amministrazione. Non le fanno né la giunta né il consiglio. Se muore il sindaco, facciamo se decade, perché adesso qualcuno dovrà fare gli scongiuri, stiamo parlando sempre di decessi, no? Supponiamo che decade il sindaco, si scioglie il consiglio, quindi si fa un unico consiglio per scioglierlo, ok? Se si scioglie il consiglio, automaticamente si scioglie anche la giunta e arriva il prefetto a prendere in carico
le funzioni del sindaco da solo, senza nessun consigliere, senza nessuna giunta, quindi gli atti collegiali diventano atti uninominali fino alle prossime elezioni. Ma questo se c'è la nomina del commissario prefettizio. Ma lo fa il prefetto. Nel momento in cui succede una di queste cause, il prefetto interviene. Non può ignorarlo. Qui non c'è la segnalazione al Ministero dell'Interno. Io mi sto riferendo, ad esempio, quando c'è stata la nomina di Zanonato a ministro, lui ha presentato le dimissioni, il Consiglio le ha accettate, hanno nominato Ivo Rossi come, che è il vice sindaco, come reggente, e il Consiglio comunale è andato avanti fino alle elezioni successive, e questo in base all'articolo 53 del testo unico. Allora, è una possibilità, però in realtà il Consiglio, questo lo dice il TUEL, si scioglie con le dimissioni del sindaco o del presidente della provincia, perché vale per entrambi gli enti locali. Quindi io non avrei accettato la nomina di nessun altro del Consiglio comunale, proprio appellandomi a quello che dice il TUEL. Ok? Come? Quello che hanno fatto è una irregolarità. Se leggo il TUEL, sì. Poi se nessuno si oppone, accettano il vice sindaco, però io prefetto sarei intervenuto per primo. Il TUEL dice dalle dimissioni del sindaco, non è che lascia alternative. Questo l'ho copiato pari pari dal testo unico, quindi non accetta cessazione della carica per dimissioni contestuali, ovvero rese anche con atti separati purché contemporaneamente presentati al protocollo dell'ente, della metà più uno dei membri assegnati, non computando a tal fine il sindaco. Quindi la metà più uno senza il sindaco, che fa parte comunque del Consiglio comunale. Se si dimettono contestualmente, perché se lo fanno in modo differente si può sostituire qualcuno, con la metà più uno dei componenti del Consiglio. E qui non parla di maggioranza o minoranza, qui si parla di tutti i consiglieri. Riduzione dell'organo assembleare per impossibilità di surroga alla metà dei componenti del Consiglio. Quindi laddove si sono presentate delle liste che erano, come vi dicevo, non capienti fino ai 16, nel caso dei 16 consiglieri, si attua questo scioglimento per quest'ultima clausola. Scusi se apro... Prego, no, ma è interessante, prego. Ad esempio, questa cosa qui è stata sfruttata perché è stato sfiduciato Butonci, perché avevano paura, temevano che lui presentasse le dimissioni. Se lui presentava le dimissioni aveva 20 giorni di tempo per ripensarsi, e dopodiché, allora in quei 20 giorni lui poteva ricostruirsi delle maggioranze e quindi non ottenere più la sfiducia in consiglio comunale. Devo approfondire, io non la conosco e quindi non metto becco su quello che è successo a Padova, ma immagino che sia fattibile. Ce la siamo studiata perlomeno questa cosa qua, per capire cosa stava succedendo e dove si poteva battere. Probabilmente si è sfruttata un cavillo, ripeto, queste sono le clausole che prevede il TUEL, poi probabilmente anche a seguito di successive modificazioni si è potuto attuare. Introduciamo adesso la nuova città metropolitana. In realtà la città metropolitana sembra un argomento degli ultimi anni ed è vecchia come il cucco. Invece stiamo parlando della prima istituzione della città metropolitana con la legge 142 del 90, che descrive i due livelli di amministrazione locale, cioè la città metropolitana e il comune. Okay? Già in quella norma era previsto che scomparissero le province, perché descrive due amministrazioni locali non prevedendo più le province. Questa norma doveva trovare attuazione entro 18 mesi e quindi era scritto proprio nella norma che si dovevano prevedere le delimitazioni delle città metropolitane, che all'epoca, vado a memoria, dovevano essere 8 o 9 le città metropolitane individuate. Questa norma è stata non applicata,
18 mesi in effetti sono un tempo abbastanza ristretto, no? per capire qual è il limite di una città metropolitana, viva Dio, visto che stanno sostituendo le province. Niente, non ce l'hanno fatta in 18 mesi a capire, quindi hanno promulgato una legge che ha cambiato il dovrà in si potrà, e quindi questo ha esteso i termini a quando diavolo ci pareva, fino al, ve li ho evitati tutti i passaggi perché cadiamo nel ridicolo della norma italiana e quindi lasciamo perdere. Solo fino al 2001, con la riforma del titolo quinto della Costituzione, la legge 3/2001, la riforma metropolitana ha acquisito dignità costituzionale con la modifica dell'articolo 114, che include le città metropolitane tra gli enti territoriali che costituiscono la Repubblica Italiana. Quindi ci sono voluti 21 anni, dal 90 al 2001, 11 anni, scusate. I primi 11 anni, in realtà poi le città metropolitane sono state istituite finalmente con la legge 56/2014, individua le funzioni fondamentali del nuovo ente di area vasta che dovrà occuparsi di sviluppo economico, promozione e gestione integrata dei servizi, infrastrutture, reti di comunicazione e delle relazioni istituzionali afferenti al proprio livello, comprese quelle con altri enti e istituzioni europee. Inoltre la città metropolitana si occuperà di mobilità, viabilità e dovrà assicurare la compatibilità e la coerenza della pianificazione urbanistica comunale nell'ambito metropolitano. Okay? Quindi esiste questo ente città metropolitana e a oggi sono queste le città metropolitane riconosciute, e quindi non le ho contate, 3, 6, 9, 12, sono 14 a oggi. Correggetemi se sbaglio, le ho contate adesso. E queste sono elette sono elementi che partecipano alla consultazione popolare esattamente come partecipano gli altri comuni, solo che individuano un'area più vasta, e quindi i comuni limitrofi a questi capoluoghi di provincia in realtà assimilano anche comuni vicini, quindi più piccoli, che devono sottostare a delle norme identificate all'interno di queste funzioni. E quindi, tanto per esplicare cosa vuol dire la legge 56/2014, occorre valutare per esempio la compatibilità e la coerenza della pianificazione urbanistica. Non vuol dire che la città metropolitana si sostituisce all'autonomia di alcune dei comuni limitrofi che fanno parte comunque di questo territorio vasto. Quindi esiste comunque la città di Venezia, per intenderci, ma nella città metropolitana di Venezia sono inclusi anche altri comuni che hanno la loro autonomia garantita sempre dal TUEL, ma devono mantenere con le direttive della città metropolitana queste compatibilità e coerenze, per esempio, della pianificazione urbanistica. E quindi uno non si può inventare, tanto per riportare a quello che succede già in altri ambiti. Esistono per esempio degli enti regionali a tutela di alcuni territori. Io abito a Casier e noi siamo sottoposti attraverso il fiume Sile che passa per 3 province, all'ente regionale, quindi è un ente funzionale della regione, il braccio destro se vogliamo dirlo, per tutto quello che riguarda gli 11 comuni che afferiscono e affacciano su quel fiume. Fanno parte tutti di questo ente a tutela di quella zona, per cui tutto quello che il comune potrebbe legiferare in autonomia per tutta la sua zona, quando incide, quindi va a far parte di questo ente, viene sottoposto a tutela normativa di un ente regionale. Quindi esattamente come succede per la regione può succedere anche per la città metropolitana. Se io voglio aprire un'attività o costruire una casa o modificare la mia casa
che insiste in quella zona tutelata da questo ente piuttosto dalla città metropolitana, devo fare riferimento alla normativa sovracomunale. Ripeto, io parlo di norma, non vi parlo di opportunità, di meglio avere le province, meglio avere le città metropolitane, meglio che ognuno faccia per i fatti suoi. Lascio questi commenti e vi prego di non farmi domande in merito a quello, perché esprimerei solo un parere personale che non ha nessuna influenza su quella che è la scelta del legislatore. Accanto a questo, che però non c'entra assolutamente nulla con la città metropolitana, incide l'unione dei comuni. A questo devo aggiungere anche la fusione, perché gli argomenti che mi hanno chiesto di portare, negli argomenti era presente l'unione dei comuni, ma non posso parlare di unione dei comuni se non parlo anche delle fusioni, perché sono una diretta evoluzione. Allora, l'unione dei comuni è disciplinata sempre dal TUEL, che è stato il nostro trade union. L'unione dei comuni nasce da un'esigenza. Tanto vediamo come lo descrive la norma. L'unione dei comuni sono enti locali costituiti da 2 o più comuni di norma con termini, allo scopo di esercitare congiuntamente una pluralità di funzioni di loro competenza. Lo esaminiamo ancora. Le unioni dei comuni sono enti. Vuol dire che se il comune X si unisce al comune Y, danno vita a un terzo ente. Non sparisce né X né Y, si crea un ente in più. Creare un ente in più vuol dire avere un presidente di quell'ente, vuol dire avere un consiglio di quell'ente, vuol dire avere una giunta di quell'ente, eccetera, eccetera, eccetera. È un ente in più. In realtà non stiamo parlando di unione dei servizi, stiamo parlando di unione dei comuni. Ogni ente comunale può decidere che uno o più dei suoi servizi si possano unire con quelli di un altro comune. Facciamo un esempio, quello più classico che trovate ovunque. La polizia locale. Una vecchissima norma prevede che ci sia un agente di polizia municipale, non chiamateli vigili, vi prego, che si arrabbiano, neanche vi insultaste i genitori. Un agente di polizia locale, erano municipali, poi sono diventate locali con legge regionale, quindi guai a chiamarla polizia municipale, si chiama polizia locale. Ogni 1000 abitanti. Vuol dire che un comune da 12.000 abitanti dovrebbe avere 12 agenti di polizia. Se ne ha 3 o 4 è proprio fortunato. Ok? Moltissimi comuni, abbiamo detto, quindi più del 60% dei comuni italiani sono sotto i 5.000 abitanti e dovrebbero avere 5 agenti di polizia. Vi assicuro che alcuni ne hanno 0. I più fortunati ne hanno 1. Ma gli agenti di polizia non è che fanno solo le multe, tanto per capirci, assolvono a una serie di funzioni legate alla polizia, e quindi polizia commerciale, polizia amministrativa, eccetera, che vanno oltre il codice della strada. Di conseguenza, per esempio, se voi decidete di cambiare residenza, il sopralluogo lo deve fare un agente di polizia, per vedere che effettivamente abbiate dichiarato il vero. Quello lo può fare anche un solo agente. Alcune funzioni vanno espletate almeno con 2 agenti, tipo le multe, non le può fare un solo vigile. Quindi le pattuglie che si fanno in giro devono essere fatte da 2 agenti. Ecco che un comune che ha un solo agente e un comune che ne ha un altro uniscono i servizi, perché altrimenti non possono far pattuglia. E quando io parlo con queste persone mi dicono: noi andiamo a far pattuglia sperando di non rilevare niente, perché se poi le rilevi devi dar seguito, quindi devi mandare la multa, e se questo non paga devi sollecitarlo e poi fare un ruolo, eccetera eccetera, no? Quindi questa è la situazione. Quindi se per alcuni ambiti l'unione dei servizi è quasi indispensabile, altrimenti
tu non avresti neanche la polizia locale in giro per il comune, per altre può diventare un problema, perché unire i servizi fra comuni di pari dimensioni vuol dire che quello che io faccio nel mio comune, che faccio nel tuo, lo facciamo insieme in un territorio più vasto. Succede molto spesso che il comune capofila di questo servizio sia molto più grande degli altri comuni vicini e che abbia poco personale. Cosa fa? Si unisce quel servizio, quei servizi, in maniera tale da assorbire anche il personale degli altri, e quindi non rendendo più vasto il territorio, ma rendendo più incisiva l'azione sul comune capofila, e tutti gli altri si vedono perdere anche quei pochi servizi che prima avevano. Quindi non è legato solo alla polizia locale, immaginatelo per tutti i servizi. Un'unione dei comuni serve per unificare più servizi. Quindi un ente può dire: il mio servizio di ragioneria, per esempio, lo condivido con un altro comune, quindi non paghiamo ognuno il proprio ragioniere, ma il capo ufficio ragioneria lo condividiamo e fa 3 giorni su un comune e 2 giorni sull'altro. Okay? L'unione dei comuni prevede l'unione di più servizi, e quindi una norma europea è stata assimilata nel 2012 perché doveva essere assimilata dalle regioni, non dallo Stato, nel 2012, e prevede che al di sotto dei 1000 abitanti tutti i comuni debbano unificare tutti i servizi. Quindi vuol dire che se il mio comune è di 250 abitanti, devo arrivare almeno a 1000 abitanti con i comuni limitrofi per riuscire a gestire l'attività, e quindi devo unificarli tutti i servizi. Fino a 5.000, ti do subito la parola, lo prevedeva questa legge regionale del 2012, almeno i 6 servizi principali, fino a 5.000 abitanti. Prego. Allora, la polizia locale è pagata, sono pagati anche loro dal comune? Dipende. Se il servizio è unificato vengono pagati dall'ente che sottintende il servizio. Sì, che è sempre dalle casse del comune comunque. In proporzione, sì. E una parte cos'è? Provinciale, regionale, metropolitana? No, è sempre del comune. Allora, mi rifaccio l'esempio che ho fatto prima, no? Se io voglio condividere il ragioniere... No, ma io volevo arrivare ad altro. Sì, no, io le faccio l'esempio specifico, poi mi dice se effettivamente ho risposto o c'è qualcos'altro da approfondire. Se decido di condividere il ragioniere con un altro comune, i giorni lavorativi della settimana sono 5, quindi farà 3 giorni da una parte e 2 giorni dall'altra. Il comune che lo ha per 3 giorni pagherà in percentuale il suo stipendio maggiore rispetto a quello che pago io. Ci siamo? Perché ha comunque un servizio maggiore rispetto a quello che ho io. La stessa cosa succede in un'unione dei comuni, che però, a differenza dell'unione dei servizi, prevede la costituzione di un nuovo ente. Quindi tutto quello che afferisce a quei servizi, fosse anche solo la polizia municipale, fa capo adesso a questo nuovo ente, che viene finanziato dai singoli comuni in quota parte. Mi spiego: il comune X e il comune Y creano un'unione dei comuni. Chi paga l'ente unione dei comuni? I singoli comuni, in quota parte. È una spesa in più, sì, è quello che vi dicevo prima, ve l'ho detto con parole meno polemiche. Il numero di abitanti in quota parte di che cosa? Del servizio. Del servizio. Allora, i soldi per pagare un ente in più vengono fuori, per mettere per assumere il personale no, è questo che vado ad arrivare. Attenzione, ho capito la domanda, infatti ci arriviamo. C'è anche il numero minimo che si può arrivare, perché... Siccome era un'esigenza, quindi io sono partito da un esempio che era virtuoso, no? Io un solo agente di polizia, o decido di pagare lo stipendio a un altro agente di polizia e assolvo a tutti i servizi che deve fare, oppure mi unisco a un altro, ok? Mi unisco a un altro comune. Siccome questo era proficuo nell'idea di chi ha pensato l'unione dei servizi e poi dei comuni, esiste anche una sovvenzione europea traghettata dalle regioni. Quindi la regione finanzia non con soldi della regione ma con soldi dell'Unione Europea l'unione dei comuni. Questo ovviamente sempre inseguendo un principio
un principio che era positivo. Ho degli esempi, di cui non vi farò mai i nomi, che potrebbero intestare l'unione dei comuni alla costruzione, per esempio, di un edificio, perché loro si uniscono, ed è successo, quindi confessato da chi lo ha fatto questo, ovviamente non davanti a un pubblico ministero, che si sono uniti a un altro comune, quindi hanno unito i servizi anche di polizia municipale in quel caso, perché dovevano costruire la nuova sala comunale. La sala del consiglio deve essere costruita e va dei costi, chi le finanzia? La regione. Quindi facciamo finta che quella sia la sede dell'ente, ci facciamo dare i soldi, costruiamo l'edificio e quando è finito sciogliamo l'unione. E siccome ogni volta che costituisci l'unione arrivano dei fondi, tu la disfi e la rifai quante volte vuoi. C'è sempre insieme. Però non si parla mai di corruzione. Adesso arriviamo anche ai figli. Quindi, a differenza dell'unione, prego. Il motivo per cui dei comuni si possono unire potrebbe anche essere che non devono rispettare il patto, cioè nel bilancio, il patto di stabilità. Allora, o che possono scaricare l'IVA da altri. È successo perché c'era una norma che prevedeva la deroga al rispetto del patto di stabilità in funzione della costituzione di un ente, ma il nuovo bilancio armonizzato, la nuova contabilità armonizzata ha fatto in qualche modo decadere il patto di stabilità. In realtà non è verissimo, però il concetto di patto di stabilità è in qualche modo decaduto, quindi a oggi non esiste più. A oggi non vedremo più la costituzione di nuovi enti al fine di avere una deroga per 3 anni al rispetto del patto di stabilità. Da noi quando si può fare un intervento del comune perché si sforerebbe il patto di stabilità, viene trasferita all'unione del comune e quindi si fa. Ok, se vi raccontano questa favola vi ricordate che non esiste più il patto di stabilità. Quindi, poi ripeto, non è verissimo nel senso che in qualche modo è contingentato il bilancio, non è che si possa fare quello che si vuole oggi, però il patto di stabilità serviva per ridimensionare delle situazioni che erano davvero inaccettabili ed era una cravatta al collo di alcuni sindaci che avevano disponibilità economiche che non potevano spendere perché altrimenti violavano il patto di stabilità. Ma è un argomento molto complesso, quando parlerete di bilancio con chi vi sostituirà chiedeteglielo e vi approfondirà questo argomento che è davvero interessantissimo. Arriviamo, spero di avere ancora tempo, sì, ho ancora tempo. Arriviamo alle fusioni dei comuni. Anche queste non sono una novità, ripeto, io lo aggiungo perché non era previsto nel programma di oggi, ma non si può evitare di parlare di fusione dei comuni, anche perché chi vi parla è fortemente convinto che siano la soluzione a moltissimi problemi e che incontrano un ostacolo fortissimo che è il campanilismo. Io abito in un comune che ha un'unica grossa frazione. Il comune di Casieri è diviso in grosso modo 2 parti, in realtà ci sono anche micro frazioni che sono condivise anche con altri comuni, le Grazie eccetera, ma c'è la frazione di Osson che ospita 2/3 del comune, quindi sarebbe quasi la frazione più grossa. Il capoluogo però affaccia sul Sile, quindi gli hanno lasciato il titolo a Casieri di capoluogo, ma in realtà ci abita 1/3 della popolazione. L'ho detto sempre e mi è stato chiesto un parere sulle fusioni, sull'unione dei comuni anche quando abbiamo fatto il confronto fra sindaci. Io gli ho detto: se non diamo le informazioni corrette rischiamo, facendo un referendum al contrario, cioè chiedere di spaccare in 2 Casieri e Dosson, vincerebbe il sì, ma domani mattina. Perché se io chiedo a un abitante di Casieri, Dosson di Casieri, tante volte lo dico, no, Dosson è una cosa, Casieri è un'altra. E continuava, ma tu abiti a Casieri, no, io abito a Dosson. Stamattina sono partito da Postioma, che è frazione di paese. Voi provate a chiedere a quelli che abitano a Postioma se abitano a paese. Dico no, Postioma è Postioma. Comune di Postioma? No, non esiste il comune di Postioma, esiste il comune di paese. Frazione Postioma? No. Quindi finché esisterà questo campanilismo sarà difficile
convincerli che già stanno vivendo la coesistenza con altri cittadini che però hanno un'etnia diversa perché non appartengono alla loro specie, figuriamoci se dobbiamo aggregarci anche con altri, magari il comune vicino con cui giochiamo a calcio e cerchiamo sempre di spaccargli le gambe, no? Allora, finché esiste questo tipo di informazione non prenderà mai piede la fusione dei comuni. In realtà, io che di comuni ne giro tantissimi, mi interfaccio con un comune che ha 500 abitanti in modo completamente diverso da come approccio invece in un comune che ne ha 30.000, con il quale si possono fare veri progetti. Intanto si parla di competenze, ve ne potrei raccontare tanti di aneddoti. Una volta sono andato a formare un istruttore che era l'unico, c'è un comunetto in provincia di Vicenza, non vi farò il nome ma è simpaticissimo, fa 250 abitanti, è praticamente una chicane, neanche una curva perché fa proprio una S, inizia e finisce con 250 abitanti, 2 dipendenti in tutto. Quando questi sono in ferie il sindaco fa anagrafe e il segretario fa tributi. Questa è la realtà. Io sono andato a formare la persona che si occupava di anagrafe e alla fine della giornata, quando avevamo preso un po' di confidenza, mi ha detto: devo dirti una cosa, vieni, fra un mese mi sposo. Sono contento per te? No, non hai capito. Non so che documenti portare al comune vicino. Lui era l'ufficiale di stato civile di quel comune. Quindi immaginiamo se invece di fare su se stesso sta prova fosse arrivato qualcuno a dirgli: fra sti 250 vorremmo sposarci qua. Questo avrebbe perso i sensi probabilmente, perché non avrebbe saputo rispondere. Quindi intanto c'è una porzione di competenze che manca in questi comuni piccolissimi e poi manca l'amministrazione. Un sindaco in un comune così piccolo prenderà 200 euro al mese. Gli possiamo chiedere a quel sindaco di vivere di quei soldi? Lui deve fare un altro mestiere e a tempo perso occuparsi dell'amministrazione di quel comunetto da 200 abitanti. Questa è la realtà. Se i cittadini, quando si propone una fusione, gli si dice: adesso vi elenco quali sono i servizi che ha questo comune da 30.000 abitanti e quali sono i servizi che avete voi, si comincerebbero subito a fondersi. Soprattutto a me piacerebbe che passasse l'idea che le fusioni dei comuni non funzionano perché la signora Maria, che ha 90 anni, che non sa leggere e scrivere, che non sa usare la PEC, che non sa cosa sia una delibera, deve avere il comune vicino a 2 passi. Non glielo puoi mettere a 10 km, perché sennò come lo raggiunge? Poi gli chiede alla signora Maria: da quanto tempo non va in comune lei? Dal 45. Quindi ci stiamo facendo una preoccupazione che in realtà non tutela la signora Maria, ma tutela tutte le poltrone che verrebbero a mancare nel momento in cui 2 comuni si unissero. Perché un comune da 11.000 abitanti e un comune da 30.000 abitanti hanno lo stesso numero di consiglieri. Quindi se ne ho 16 da una parte e 16 dall'altra, 16 vanno a casa. Facciamoci una ragione. La visione che è il sottoscritto, da tecnico, non da politico, è che a un certo punto a Roma diranno: avete 6 mesi di tempo per scegliere il partner. Io scelgo il numero minimo, voi vi scegliete i partner, se non lo fai entro 6 mesi lo farò io per te. Perché le casse dello Stato stanno morendo e quindi in qualche modo, per evitare anche i trasferimenti ai comuni, si opterà per questo. Il risultato sarà ottenere maggiori servizi, presumibilmente. Poi la buona o cattiva gestione di un comune non dipende dal numero di abitanti o dai servizi che esistono già quando si insedia una nuova amministrazione, dipendono proprio dall'amministrazione stessa, quindi non è la panacea di tutti i mali, però una soluzione potrebbe essere proprio la fusione. Nella fusione si perde l'identità di un comune e dell'altro, si ottiene solo una delimitazione territoriale differente. Non è che il sindaco del comune più grosso diventa sindaco di tutti e 2 i comuni, no. Per fondere un comune esiste intanto un referendum popolare che deve accettarlo e poi delle nuove elezioni.
che eleggeranno il sindaco e il consiglio comunale di questa città più grande. E parlo di città perché poi, superati i 15.000 abitanti, non sono più comuni ma sono città. E quindi il sindaco che ha già fatto 2 mandati per uno dei comuni piccoli può diventare per altri 2 mandati sindaco di quello più grande. E questo è il risvolto della medaglia, ma ripeto, finché io vi ricordo sempre una cosa, perché sta cosa dei 2 mandati, a parte qualche bandiera politica l'ha acquisita in toto, ma è presente solo nei comuni. Io ve lo ricordo, è presente solo per i comuni. In regione io mi posso presentare 500, stessa identica cosa. Quindi noi la difendiamo tanto, ma ce l'hanno solo i comuni questa bella garanzia. Poi lasciamo perdere che anche qui, voglio dire, se andiamo a Treviso, per 20 anni ha governato una persona. Poi che la spostassero da una sediolina all'altra cambiava poco, però è una. Io mi ricordo che anche da vice sindaco era l'unico che aveva l'autista alla macchina e il sindaco viaggiava con la sua macchina. Prego. E se un sindaco ha già svolto 2 mandati, sì, e poi non si candida a consigliere ma viene scelto dalla giunta come vice sindaco e assessore, dopo può riprendere e ricandidarsi, sì. Quindi ha interrotto la propria... Assolutamente sì. E anche non solo per un mandato intero, anche per una parte di mandato, quindi può andare a casa per un anno e poi ripresentarsi. Bene, io ricordo sempre a tutti che a scegliere i sindaci, quanti siano i mandati che hanno a disposizione, sono sempre i cittadini. Quindi se ci scandalizziamo perché quello al 3° mandato ancora lì, non c'è lì perché ha deciso lui, ma perché qualcuno ci ha mandato. Quindi scopo magari anche di queste sessioni formative è anche quello. Io concludo questo primo corso, che è stato molto nozionistico e poco pratico, me ne rendo conto, perché abbiamo demandato alla seconda sessione tutta la partecipata, nel senso, se devo parlare di delibere di giunta di consiglio dovete sapere che cos'è una giunta o un consiglio. È ovvio che non so chi ci sarà al prossimo incontro, quindi qualcosa a monte dovrò farla prima di spiegare un atto. Però mi piaceva l'idea di introdurre prima quella che è la struttura per poi parlare di quelli che sono gli atti e le conseguenze a livello pratico di quello che succede negli enti comunali. Le fonti normative, il TUE l'abbiamo nominato solo 1 miliardo di volte, quindi abbiamo capito che questa è la base per poter capire cosa può fare un ente locale e che cosa deve fare. Per gli amministratori e chi volesse provare questa esperienza, questo è la Bibbia per un cristiano, quindi come il cristiano dorme con la Bibbia accanto, un amministratore locale dovrebbe dormire con il TUEL accanto al comodino. Poi esiste anche il DPR 445 del 2000, che invece sarà magari preso in considerazione più nel secondo corso, perché parla di disposizioni legislative in materia di documentazione amministrativa e sono strettamente legati fra loro queste 2 norme. Non a caso sono nate nel 2000 entrambe. E a questo ha fatto seguito, qualche anno dopo, il famoso CAD, cioè il codice dell'amministrazione digitale, che oggi invece è in auge, ma insomma sono passati 12 anni e io che sono un informatico, quando vado in comune vedo che dal CAD siamo molto distanti, molto. E poi ci sono degli enti governativi, penso all'Agid per esempio, che promuovono sempre qualcosa di nuovo, pensando che, ma sì, 2 anni fa ti ho parlato di questo argomento, è già superato, adesso ti introduco qualcos'altro. Quando nel prossimo corso vi parlerò di Speed penserete che stia parlando di un film americano in cui si corre in macchina. In realtà da 3 anni è l'unico mezzo con cui ci dovremmo fare conoscere. Pensate quanto successo ha avuto questo strumento, che adesso passa a delle evoluzioni, quindi ripeto, ci sono degli enti che sembrano quasi non vivere nel nostro territorio e che quindi noi andiamo avanti per la nostra strada, delineiamo le norme, poi voi se ci volete seguire bene, altrimenti ciccia. Poi
Quale spiegazione del SPID? No, volevo capire cos'è. SPID è una forma di firma digitale, è l'identità elettronica di ogni cittadino. Okay? Dovrebbe essere unica, giusto lo SPID? Non può essere unica finché esistono altre norme, come l'obbligo di farsi riconoscere non è l'obbligo di avere una carta d'identità, è avere un documento di riconoscimento. Quindi se io ho la patente nessuno mi può dire ma devi farti la carta d'identità. No, a meno che finalmente non ci decidiamo di avere una carta d'identità che sia una carta di servizi, allora ha senso. C'è il dubbio anche della firma digitale, se deve essere univoca oppure se deve avere l'esigenza. Spiego il mio caso che è molto particolare. Io sono un dipendente pubblico e libero professionista, quindi nel mio ordine ho una firma digitale e l'amministrazione pretenderebbe che io firmassi con quella firma digitale, perché devo firmare un qualcosa di mio professionale quando sto lavorando per te, quindi io devo in qualche modo individuare quelli che sono i documenti che firmo per te. Mi piace questa, cioè se può servire come trailer per il prossimo corso lo uso volentieri. La firma digitale identifica la persona, ok? Se invece di automunirsi di questa firma digitale, quindi andare presso un ente certificatore qualsiasi e farsi rilasciare questa firma che poi potrò utilizzare a 360 gradi, un ente per esempio per cui lavoro mi fornisce questa firma, potrebbe limitare l'uso di questa firma a determinati atti. Davanti a un giudice un documento reso autentico da quella firma è inoppugnabile. Quindi è vero che l'azienda mi fornisce questo strumento che ha un costo e mi dice non sta a usarlo per tutto, ma usalo solo per gli atti inerenti all'attività per cui ti pago. In realtà poi non può porre questo limite perché andrebbe in contrasto proprio con il CAD e quindi un documento firmato digitalmente è inoppugnabile davanti a un giudice. Quindi ci possiamo inventare di avere anche un luminare avvocato che ci supporti? No, è onere mio provare che io non abbia firmato quel documento, quello posso fare, ma il documento che sia autentico è inoppugnabile davanti a un giudice. Trailer del corso che faremo in cui vi spiegherò anche l'uso della firma digitale straordinario, sembra con la PEC, SPID e tutto il resto. Perché per molti il documento digitale, con firma digitale, consiste nel scannerizzare e mandare il PDF. E molti suoi colleghi dipendenti pubblici, perché se parlo con quello che di mestiere fa qualcos'altro, posso anche accettare. Allora, come libero professionista è arrivata una mail in cui mi hanno rigettato un'istanza perché non era accompagnata, firmata digitalmente, non accompagnata dal documento di identità. E chi diciamo l'atto che mi hanno mandato con cui annullavano era la fotocopia firmata da dirigente. Che non è detto che l'abbia firmata e magari aveva un timbro firma per cui 20 documenti hanno la stessa firma. Scusi, aveva alzato la mano prima? Volevo chiedere una conferma sulle commissioni consigliari. Due cose. Le presidenze sono riservate alle opposizioni o in che modo? E tutte le commissioni, tutte le minoranze hanno diritto di parteciparvi? Quindi nel caso in cui... Ok, bellissima domanda, bellissima soprattutto perché mi dà la possibilità di parlare delle commissioni consigliari che invece ho bypassato, nel senso le ho accennate appena e poi ci sono passato dritto. Allora, cos'è la commissione consigliare? È il luogo di discussione delle delibere consigliari che arriveranno poi in consiglio. Il percorso delle delibere dovrebbe essere questo, no? Un consigliere, parliamo delle delibere di consiglio, perché poi le delibere di giunta sono un altro mondo, sono un po' più semplificate da questo punto di vista perché se la cantano e se la ballano fra loro. Esiste una proposta, questa proposta viene promossa da uno o più consiglieri e arriva nell'ordine del giorno
o della commissione consiliare o della riunione dei capigruppo. Alcuni comuni che sono un po' più disciplinati decidono cosa discutere in consiglio comunale già in riunione dei capigruppo, alla quale partecipano ovviamente solo i capigruppo consiliari, cioè all'interno del consiglio comunale si formano dei gruppi consiliari solitamente coincidenti con le liste che si presentano al voto, e fra loro si elegge un capogruppo. Questi partecipano alla riunione dei capigruppo e dovrebbero in teoria discutere l'ordine del giorno del prossimo consiglio comunale, solo l'ordine del giorno, più eventuali comunicazioni del sindaco, quello che vogliamo. Poi dovrebbe esistere, parlo sempre al condizionale perché le realtà sono diverse comune per comune, dovrebbe esistere una commissione consiliare, almeno una, permanente, per ogni comune. E questa discute tecnicamente tutto ciò che verrà portato nel prossimo consiglio, quindi si decide di portare nell'ordine del giorno 10 punti, cioè 10 proposte. Queste 10 proposte tecnicamente vengono esposte all'interno della commissione consiliare e vengono valutate tecnicamente, quindi la discussione tecnica è lì, quello è il luogo della discussione. La discussione politica invece è demandata al consiglio comunale, quindi in teoria nella seduta di consiglio si prendono le stesse proposte e si valutano in funzione delle attitudini politiche che ha quella proposta. Del resto, se la stiamo discutendo in consiglio è perché ha una valenza politica, altrimenti la si discuterebbe in giunta. Bene, queste commissioni potrebbero addirittura non esistere. Io ho dei casi non molto lontani da qui in cui nel comune non esiste neanche una commissione consiliare, e per me è inaccettabile, perché vuol dire che se in consiglio comunale non posso discutere dei tecnicismi di quella proposta, io posso discutere solo politicamente di quella proposta, no? E quindi manca proprio un elemento essenziale. Sì, molti comuni fanno le commissioni in pratica durante il consiglio comunale, facendo entrare, che non sarebbe corretto però. Certo. Anche finisco il discorso perché non ho risposto alla domanda ancora. La commissione consiliare permanente, quella di base che discute questo tipo di proposte, è presieduta solitamente da un consigliere di maggioranza. Il TUEL delimita la presidenza delle commissioni di controllo alle minoranze, e questo per replicare una rappresentazione anche nazionale. Le commissioni parlamentari sono presiedute solitamente dalle maggioranze che vincono, che compongono poi il Parlamento. Le commissioni di controllo, quelle di solito vengono attribuite alla minoranza. E sono facoltative. Come? E sono facoltative. E sono facoltative. Su espressa richiesta del minoranza. O possono essere anche temporanee, quindi io istituisco una commissione perché è nato un problema di ordine pubblico, di controllo X, eccetera, e per cui va da quel punto a quel punto, ok? Quindi all'interno dei 5 anni della maggioranza le commissioni vengono istituite solo per... Le commissioni in ogni caso non possono migrare tra una legislatura e l'altra, quindi iniziano e finiscono all'interno di una legislatura. Prego? Sì. Io vorrei porre 2 questioni, una un po' legata ai consigli, cioè la delibera consigliare proposta dall'opposizione, sì, che valenza ha rispetto a una mozione posta dalla stessa opposizione? C'è una valenza politica o di responsabilità dei consiglieri anche di maggioranza nella delibera rispetto alla mozione? Allora, e questa è la prima questione. La seconda, sì, la faccio. Sì, va bene. La seconda è quella legata, siccome abbiamo parlato di sindaco e di comune, rispetto alle partecipate, dirette e indirette. Che sì, potere ha il comune rispetto alle partecipate indirette? Se può decidere o meno. Perché? Perché l'operazione in questo caso non so se riguarda lo statuto, ma è che le partecipate indirette ricadono nel bilancio consolidato dentro al buco che può avere il comune, ma non vanno direttamente nella partecipata che controlla.
allora vorrei capire un attimo se è ambito di questa No, va bene, lo accenno anche, ripeto, molte cose sono legate più al bilancio e quindi magari lascerò la parola, ma vi invito a fare la stessa domanda anche a chi mi seguirà. Allora, le mozioni come sono una delle forme di partecipazione in Consiglio Comunale, in realtà ci sono diverse forme, le esamineremo poi tutte quante queste. La proposta di cui parliamo in generale di proposta, può essere mossa da qualsiasi consigliere e ha la stessa identica valenza. Quindi, tanto che la proposta arrivi da un consigliere di uno o più consiglieri di maggioranza, tanto che arrivi da uno o più consiglieri di minoranza, ha la stessa valenza e deve essere votata, assolutamente. Può essere modificata, eccetera. Ne parleremo di tutte queste, però ha la stessa valenza, ovvio che se i consigli comunali lavorassero come li ha pensati il legislatore, si arriverebbe a una partecipazione di tutti i consiglieri. Siccome non è così, come dicevo all'inizio, le proposte vengono nel 99,9% dei casi mosse solo dalla maggioranza. E poi se le vota, ovviamente, perché prima di arrivare in consiglio nel gruppo consigliare dicono portiamo questa, sì, anche votassero solo loro e tutti gli altri fossero contrari, passerebbe lo stesso, perché sono in maggioranza. Okay? Quindi la proposta che viene da un consigliere di minoranza viene vista sempre come qualcosa o in opposizione a quello che sta dicendo il sindaco e quindi non può essere accettata per questo, o semplicemente ti stai sostituendo a me perché io sono il sindaco e io legifero, no? E arrivi tu a dirmi cosa devo fare? Questo perché si è perso il concetto che il legislatore nella Costituzione voleva di rappresentanza dei cittadini. Tu sei lì perché ti hanno votato una percentuale di cittadini, io sono qui perché mi ha votato quella percentuale di cittadini e se io ho un'idea la sto portando avanti per loro. Quindi è corretto che si discuta, poi può essere contraria alla maggioranza delle idee e quindi viene bocciata, ma in ogni caso dovrebbe seguire quest'iter. Non so se, ma la valenza è la stessa, cioè se io pongo una mozione o pongo una delibera consigliare o richiesta di una votazione su delibera che propongo io come minoranza, ha la stessa valenza? Assolutamente cioè, non cambia la responsabilità dal sindaco al consiglio? No, le delibere di consiglio impegnano tutti i singoli consiglieri. Quindi ha la stessa valenza. Quindi ogni consigliere, questo è fondamentale dirlo, anche per spaventare chi è già stato ogni consigliere quando alza la manina e dice sono favorevole, sono contrario, mi astengo, risponde in prima persona di quello che sta facendo, motivo per cui viene registrato tutto dall'inizio alla fine. Le delibere di giunta, a differenza delle delibere di consiglio, hanno una parte che viene aggiunta dopo la proposta, che è il deliberato, cioè quello che si è discusso all'interno del consiglio, e ci sono gli interventi di tutti, insulti, tutto, ok? E quello rimarrà agli atti sempre, okay? Quindi sì, la valenza è assolutamente la stessa, motivo per cui me le hanno bocciate tutte finora, tranne una me l'ha passata. Le partecipate, hai ragione. Allora, esistono delle società, che cosa sono le partecipate? Delle società che possono essere enti privati, pubblici, a partecipazione pubblica, tutte le varie forme di associazione che hanno, nella quale il comune ha una quota di partecipazione, anche minima, lo 0,02%, ok? Per il solo fatto che il comune abbia una partecipazione in queste società, perché probabilmente se ne serve. Quindi stiamo parlando di partecipazione, per esempio, nella società a cui è demandata la raccolta dei rifiuti, piuttosto che il sistema idrico, distribuzione del gas o il sistema di mobilità pubblica. Quindi qualsiasi di queste società, che solitamente è legata al comune per dei servizi, non per altro, ha una partecipazione, di conseguenza esiste
un legame tra il bilancio comunale e il bilancio di queste partecipate, che può essere anche negativo, o può essere stato negativo, può essere stato positivo per qualche anno e poi diviene negativo. È ovvio che in base alla percentuale di partecipazione il comune siede o meno sul tavolo decisionale di quella società, per cui se io ho la partecipazione allo 0,75% è facile che non abbia nessunissimo potere, okay? Se no la partecipazione, perché quella società si tiene in piedi con dei servizi comunali e tutti i soci di quella società sono enti comunali, okay? È ovvio che è compito dei singoli consiglieri vigilare, ed è pubblico il documento, perché nel momento in cui sono partecipati i documenti sono ultra pubblici nel senso che vengono proposti anche in consiglio comunale, perché già i documenti sono pubblici di loro, e quindi è compito dei singoli consiglieri vigilare sulla qualità dei servizi, anche sul bilancio delle partecipate, e proporre eventualmente l'uscita dalla partecipazione ma anche su quelle indirette. Anche su quelle indirette vengono esaminate in un documento approvato prima dell'approvazione del bilancio consuntivo l'elenco delle partecipate dirette e indirette. Comunque è una proposta, è solo proporre di uscire. Ma sì, non può decidere di ovvio. Anzi, qua veniamo sulla valenza, se lo propone un consiglio di minoranza, anche volendo, anche fosse stata una mia idea quella di uscire, la boccio, cioè, quest'anno rimaniamo, poi la rimandiamo al prossimo anno, e ogni anno viene valutato quel documento, quindi pubblico. Altre domande? Che differenza c'è tra statuto comunale e regolamento comunale? Allora, lo statuto è un regolamento, ok? Quindi lo statuto è il primo documento che trovate anche sul sito comunale, e che se lo leggete paragonandolo col TUE vedrete che proprio grosse parti sono copia e incolla, quindi semplicemente dovrebbero all'interno del regolamento comunale dettagliare ciò che non è già previsto per norma. Questo dice il TUE, cioè tu devi fare delle cose, poi puoi legiferare in modo diverso. Solitamente nel regolamento fanno un copia e incolla, quindi dicono la stessa cosa che dice il TUE e quindi invalidano anche gli effetti del regolamento, che sta dicendo qualcosa che è già noto, ok? Esistono degli altri regolamenti oltre allo statuto comunale, che è uno dei primi atti che viene votato quando si insedia una nuova amministrazione. Tra questi c'è il regolamento del Consiglio Comunale, per esempio. Quindi talvolta si confonde il regolamento comunale con il regolamento del Consiglio Comunale, che dettaglia una serie di cose già dette anche nel TUEL, ma in maniera più particolareggiata, su come trattare gli argomenti del Consiglio Comunale, quindi entro quanto tempo esaminare le mozioni che vengono presentate per esempio dai consiglieri di minoranza, come trattare le interrogazioni piuttosto che le mozioni, quindi lo approfondiremo quando parleremo degli atti del Consiglio, degli atti dell'ente, okay? I regolamenti tutti vengono approvati in Consiglio Comunale, dal regolamento che stabilisce come rilasciare le autorizzazioni per il mercato del lunedì al regolamento del Consiglio Comunale. Vengono tutti approvati e ogni volta che si elegge il nuovo sindaco bisogna votare tutti i regolamenti principali. Comunque lo statuto è quello principale? Sì, lo statuto dovrebbe nascere come dettaglio del TUEL, cioè tutto ciò che mi lascia come spazio decisionale il TUEL io ce lo metto nel regolamento comunale. Hai alzato la mano prima lui, poi c'è non ho capito sul discorso delle commissioni se da quel che mi risulta TUEL tutti i gruppi di minoranza hanno diritto di partecipare. Assolutamente sì. Quindi sta al comune adeguare eventualmente al regolamento e per far sì che le commissioni abbiano il numero di... Sì, allora confermo e mi scuso perché mi ha fatto la domanda ma l'ho glissata. La partecipazione è garantita a tutte le commissioni, sia quella permanente che quelle di controllo, è garantita a tutte le minoranze. Poi è solo per una praticità di discussione
che si può ovviare alla presenza di tutte le minoranze, perché esistono delle commissioni. Parliamo ad esempio della commissione elettorale, che si riunisce prima delle elezioni perché bisogna stabilire chi saranno gli scrutinatori ai seggi, eccetera, che sono molto tecniche ma fanno qualcosa di legato strettamente a un regolamento che è già stato approvato, per cui la presenza di tutte le minoranze potrebbe essere superflua. C'è un'altra commissione che una volta ogni 2 anni rivede l'albo dei giudici popolari. Io chiedo che alzi la mano chi sa che cos'è un giudice popolare. Abbiamo votato al Consiglio Comunale 2 mesi fa, ma in realtà tutti favorevoli e nessuno ha capito che cos'è un giudice popolare. Così, buttata lì. È un albo di tutte le persone che possono essere chiamate a testimoniare in un processo penale, per cui non è un qualcosa da poco. Chi sa che cos'è un giudice popolare se ne vede bene dall'essere scritto. La norma prevederebbe che da 18 a 65 anni siano tutti iscritti in quell'albo. Quindi spero di aver risposto. Sicuramente nelle commissioni principali, quindi la commissione permanente più le commissioni di controllo istituite ad hoc, è indispensabile far sentire la propria voce se qualcuno tenta di mettere da parte una parte delle minoranze. Parliamo di gruppi di minoranza, quindi se c'è un fuoriuscito della maggioranza da solo e per regolamento di quel comune un gruppo consiliare può essere composto da almeno 2 o 3 persone, è chiaro che questo era in maggioranza o era in uno dei gruppi di minoranza, fa parte a sé, non può costituire gruppo e quindi questo lo esclude dalla partecipazione per esempio alle commissioni consiliari. In caso di difformità rispetto al TUEL di amministrazione di un comune, a chi ci si può rivolgere? Bella questa domanda, perché prima di cominciare questo corso io sarei andato a un difensore civico, adesso ho i dubbi che non ci sia più, quindi direi la figura che incarna il difensore civico. C'era qualcuno che aveva alzato la mano in fondo. Io ho ben capito, quindi la commissione consigliare è prevista dal TUEL. Sì. Un comune può non averne? Sì. Sì. Se nessuno dice niente può non averlo. Torniamo allo stesso discorso, no? Se qualcuno solleva il problema che non ci sia, quindi non c'è la discussione previa. Certo. Il comune deve a quel punto accogliere l'istanza. Sì. Anche della minoranza. E sarà la minoranza che lo dice, se non c'è la commissione perché la maggioranza non vuole, quindi solo la minoranza lo chiede. E sì. quindi il comune è obbligato a accogliere l'istanza e quindi a creare la commissione. Certo. Ora, si può proporre anche, oltre alla commissione permanente, una commissione straordinaria legata a un certo argomento. Quella può essere o meno accolta perché deve essere votata. E quindi se esiste un problema di ordine pubblico all'interno del mio comune piuttosto che un problema di un'altra qualsiasi natura di ordine politico però, okay, può essere chiesta l'istituzione di una commissione ad hoc o temporanea o permanente. Okay? Non mi ricordo chi aveva alzato la mano ancora. Prego. Sempre parlando di commissioni e sempre partendo dal presupposto che non c'è questa obbligatorietà. Sì. Esiste una possibilità di azione relativamente a quella che è la consegna del materiale qualora in un comune esistano le commissioni e quindi dei termini che devono essere fatti rispettare per dare la possibilità poi in quella sede al consigliere di discutere dei tecnicismi o di portare avanti delle proposte. Faccio l'esempio del comune cui appartengo, in cui sono consigliere, il materiale nelle commissioni ci viene fornito al momento. Viene però reso disponibile, tu scopri magari c'è da una settimana, ma nella praticità poi dovresti andare in comune a visionarlo, ma non ti viene mandato, quindi non hai quella tranquillità e i tempi necessari per poterlo analizzare adeguatamente.
Allora, esistono due problemi che insistono su questa osservazione, che è correttissima, ed è una battaglia che io sto combattendo una vita. Allora, la norma ci tutela solo per i documenti afferenti al bilancio, quindi quelli per norma devono essere consegnati almeno 20 giorni prima, okay? O meglio messi a disposizione, quindi posso, siccome è materiale anche sovrabbondante, è difficile anche renderlo disponibile magari con una mail, con una PEC. Di conseguenza io ti metto a disposizione il flico, ti dico vieni a ritirare quando vuoi, disponibile da quel giorno, ma ho un lasso di tempo di almeno 20 giorni. Per tutto il resto non esiste una norma specifica, quindi la mia battaglia la combatto perché sia scritto nel regolamento quanto tempo prima tu debba convocare la commissione, e al momento e questo sono riuscito a ottenerlo, al momento della convocazione della commissione tu mi dai già tutto il materiale. Quindi io devo arrivare alla commissione con almeno un margine di tempo. L'ho ottenuto questo, ma ho ottenuto anche una grave conseguenza, che mi convocano la commissione 6 ore prima. Quindi dico, io ti rendo disponibile il materiale al momento della convocazione, ma te la convoco, giusto o no? 6 ore prima. Io che sono in giro per l'Italia tutti i giorni, le commissioni me le perdo tutte. Perché se ho un lasso di tempo di 5 giorni, che è quello che mi garantisce la norma per la convocazione del Consiglio, allora riesco in 5 giorni a organizzarmi per essere presente. Ma sulle commissioni me le perdo tutte perché ho tutto il materiale e non lo posso discutere. Anche questo è gravissimo. Dopodiché, saggiamente, bisognerebbe prevedere la commissione consiliare in un periodo rispetto al Consiglio Comunale con un minimo di distanza, cioè io parlo di 2 giorni, 3 giorni, cioè mi dici oggi che ci sarà il Consiglio Comunale fra 5 giorni. Già là mi stai dando un tempo che è ristretto, ma quello che prevede la norma, quindi tu ti attieni proprio ai termini della norma. Dopodiché so che ci deve essere la convocazione della commissione, ma la convochi il giorno prima. Io a parte che non ci posso essere, e non lo so perché in ogni caso lo ricevo 6 ore prima il documento di convocazione, ma in più, dopo aver esaminato quei documenti, non ho neanche il tempo di confrontarmi con gli altri consiglieri, perché un'altra cosa da dire è che in commissione consiliare c'è la partecipazione sì di tutte le minoranze, ma si fanno rappresentare da un consigliere. Quindi se il mio gruppo consiliare ha 4 o 5 consiglieri, in realtà uno andrà in commissione, ma prima di votare vorrai farlo confrontare con tutti gli altri, no? O dovrà decidere da solo in base a ciò che ha assunto in commissione e poi dire agli altri siamo favorevoli o siamo contrari. Tutto questo, siccome accende un dibattito poi in Consiglio e si vuole tagliarlo il più possibile. In base c'è anche una contraddizione, nei regolamenti viene inserito che tu prima del Consiglio Comunale, nel caso nostro, 3 giorni prima devi avere il materiale. Sì. Teoricamente la commissione è quel momento che è di preparazione. Certo. Dovrebbero darti il materiale e non te lo danno, ma non possono metterti la commissione 3 giorni prima, che va a ricadere praticamente con il termine massimo per darti tutto, o un giorno o 6 ore prima, come diceva lei. No, lo scopo è sempre lo stesso. Più informazioni tu acquisisci, più discussioni tu puoi fare al di fuori, tante più ostacoli li metterai in Consiglio Comunale. Siccome in Consiglio Comunale viene registrato tutto, anche il fatto che tu sia in disaccordo, poi voti da solo, contrario, il tuo voto non inficerà niente perché la delibera passa, in realtà però ti consento di parlare, quello che tu dici resterà registrato e quindi meno informazioni tu hai, meno ostacoli avrò io nella discussione. Questo è sempre perché abbiamo un target diverso fra consiglieri. Prego, c'era un'altra mano alzata. Una domanda magari da ignorante, no? Scusi, ma siamo qual ignoranti è tutti. il metodo che vengono nominati insomma, le persone nelle commissioni e c'è come si dice, per proporsi c'è un metodo, Allora, le commissioni consigliari sono ristrette ai consiglieri comunali, ok? Quindi i gruppi consigliari che possono avere una rappresentanza in quella commissione decidono fra loro del gruppo chi nominare. Poi questo viene sottoposto al Consiglio Comunale, che ovviamente fa una mozione in Consiglio Comunale con la quale nomina i rappresentanti in commissione consigliare.
Quindi quello è il momento in cui si può dire guarda che il mio gruppo non è rappresentato lì dentro e voglio che sia rappresentato, e poi si sceglie la persona. Di solito non c'è un conflitto perché è lo stesso gruppo che decide vai tu piuttosto che vado io, ma insomma, dovrebbero almeno fra loro essere d'accordo anche su questo. La presidenza viene sempre decisa tramite consiglio comunale, tramite votazione? No, la presidenza viene decisa alla prima commissione consigliare. Ho capito, grazie. Prego. Scusami, c'era... Sì. Praticamente 5 mesi fa è stato rieletto il candidato, il sindaco uscente da noi, con una larga maggioranza di centrodestra. Adesso, ormai 5 anni, abbiamo capito un attimino come lavorano, hanno una prassi un po' consolidata che il 90% degli atti amministrativi passano per la giunta comunale, solo il 5-10% arriva al consiglio comunale. Quindi loro fanno un consiglio comunale ogni 3 mesi, fa conto, e più che altro per scadenze tipo bilancio, scadenza obbligatoria 30 novembre e il 29 fanno il bilancio, fanno il consiglio comunale, quindi commissione il 20 per esempio. Sì. C'è un limite minimo o massimo di consigli comunali da fare in un anno per ogni amministrazione, o è abbastanza a discrezione di una giunta? Esistono delle scadenze, come ricordavi giustamente, alle quali bisogna far seguito con una delibera consigliare, quindi il consiglio, tutti i consigli, se andate a vedere sui vari siti, vengono convocati più o meno nella stessa data, no? E quindi quella sì, è una scadenza. Se diciamo ci devono essere un numero minimo, sì, il numero minimo coincide con le scadenze che abbiamo durante l'anno, ma sono pochissime. Dopodiché non bisognerebbe abusare dello strumento, quindi bisognerebbe avere una capacità di concentrazione degli argomenti da discutere in un consiglio comunale, in modo da non impegnare in più occasioni i consiglieri, ma nello stesso tempo non si può neanche fare un consiglio comunale con 20 punti da discutere. Il problema è quello che poi dura 6 ore il consiglio comunale. Quindi appunto. Quindi, fiume è come l'ultima volta. Quindi occorrerebbe mitigare. Non va assolutamente bene che un argomento da discutere in consiglio comunale venga discusso in giunta, ma chi è preparato su questo lo sa fare, quindi è difficilissimo che in una giunta comunale troviate una proposta che invece doveva essere pertinente al consiglio. E poi infatti c'è il segretario che vigila, che in teoria dall'inizio giusto. Torniamo all'idea che ho espresso prima, magari. Prego. No, scusate, hai alzato la mano. Dopo ti do la risposta. Sono un libero cittadino, so che nel mio comune vogliono discutere un determinato regolamento. Io vorrei inserirmi in quella discussione, posso farlo? E se sì, come posso farlo? Allora, è bellissima questa cosa, nel senso, so che voglio discutere un regolamento, lascia tutto il tempo che trova, nel senso che io lo posso sapere nel momento in cui pubblicano l'ordine del giorno del Consiglio, e questo lo fanno 5 giorni prima. Lo devono fare almeno 5 giorni prima, vuol dire lo fanno tutti 5 giorni prima. Non troverai mai la fissione dell'ordine del giorno messa 10 giorni prima, magari. In ogni caso, nella fissione dell'ordine del giorno c'è il titolo della proposta, non è esplicata. La proposta va solo in mano ai consiglieri. Okay. Ora, esistono delle proposte che sono puntuali, cioè anche nel titolo, nell'oggetto della proposta che si discuterà, ci potrebbe essere esplicato un diritto di quel libero cittadino che può essere leso. In quel caso il cittadino può chiedere l'accesso agli atti. Ok? Allora, io vi dico qual è la norma, no? Allora, la norma è che in Italia, se tu sai qual è il documento e ne conosci il contenuto, puoi chiedere di leggerlo. Boh. Perché la norma, proprio ve lo dicevo prima, la norma sul foglio dice: tu mi devi dire qual è il documento, quindi devi conoscere esattamente l'oggetto del documento,
e devi chiederlo nel momento in cui sai che sta vedendo un tuo diritto, quindi devi conoscere anche il contenuto di quel documento. In quel caso me lo chiedi e io te lo faccio leggere. Wow. Faccio un esempio pratico. Quindi, sì, dai, ecco, forse meglio, perché se no ti devo rispondere no. Nel mio comune devono discutere il regolamento di polizia rurale. Sì. So che è una cosa che hanno in programma di fare, ho saputo che la discuteranno con l'inizio dell'anno. Sì. Allora, ci sono dei tecnici, o almeno un tecnico in particolare, che secondo me può intervenire in questo ambito e portare un risultato oppure un qualcosa di molto interessante. Sì. Come posso fare per proporre questo? Allora, è diverso da quello da come era stata impostata la domanda, perché ero costretto a dirti no. Anche perché se lo puoi fare, loro ti dicono no, in itinere, per cui sicuramente verrà modificato, magari te ne do una bozza che poi non sarà quella definitiva che discuteremo, eccetera. La proposta invece, come dicevo all'inizio di questa mattina, può fare chiunque, sia un libero cittadino che un'associazione di cittadini. Cioè avanzare una proposta, sì, purché sia ovviamente consegnata al protocollo del comune, quindi io devo avere una pezza giustificativa che mi dica guarda che in quel giorno ti ho consegnato questo documento. Molto meglio farlo via PEC, ma ripeto, sto facendo il trailer di un corso che vedrete il mese prossimo. Ovvio che quella proposta deve essere costruita in modo accettabile, okay? Che non siano insulti al sindaco o fate tutti schifo, dovete andare a casa, no, non è una proposta. Però dire so che che si dovrà discutere, la mia proposta è quella di inserire nel prossimo regolamento, perché i regolamenti sono tutti pubblicati sul sito, quindi il regolamento si può ridiscutere e riapprovare. Fino alla sua ridiscussione esiste un regolamento, okay? Salvo che non l'abbiano mai legiferato, e quindi se non è mai legiferato vuol dire che ci si rifà a una norma nazionale o regionale, okay? Quindi comunque una pezza giustificativa io la trovo sempre a livello normativo, cioè state facendo rispettare delle regole che avete scritto voi o qualcuno al di sopra di voi. Siccome so che volete dettagliare meglio, vi faccio questa proposta. Secondo me sarebbe bello, okay, magari trovando anche degli altri regolamenti già scritti e approvati da altri comuni, okay? Meglio con la stessa bandiera, si ha più possibilità. Lo so, viviamo in Italia, quindi non vi devo dire solo quello che prevede la norma, vi devo dire anche... scusami, c'era... Sì, volevo rispondere perché a noi è successo e ci hanno chiamato in commissione che avevamo fatto la proposta, semplici cittadini, che per una modifica al regolamento sulla partecipazione. Dopo hanno fatto tutt'altro, no? L'apertura verso... perché anche questo è da decidere. Chi è abituato a gestire la politica nel modo vecchio tiene ai voti. Se tu sei un consigliere di minoranza non voterai mai per me, quindi del tuo voto non me ne frega nulla e ti ostacolerò in tutti i modi possibili. Un libero cittadino in realtà può votare per chiunque, anche per me, e quindi lui ha sempre una voce in capitolo maggiore rispetto a quella. Sapevano che non eravamo. Ecco. rientri nel film. Prego. Io volevo chiedere sul bilancio, il discorso del bilancio. Sì. Se c'è di solito si trova anche il debito fuori bilancio. Se non viene approvato ad unanime dal Consiglio, cosa succede di quel debito? Allora, non esiste una votazione sul debito fuori bilancio. No, c'è stata da noi nel momento in cui si è insediato il nuovo sì, ha fatto un documento che è stato evidenziato, certo. Perché c'era questo debito fuori bilancio che non era grosse cifre. No, allora, però, mi spiego meglio, cerco di farlo capire a tutti. Il debito fuori bilancio è un reato. Okay? Esatto. Che quindi, se non viene, io posso far debiti, ma i debiti devono rientrare nel bilancio. Esatto. Un debito fuori bilancio nasce da un atto che non è proprio. Quindi se io per l'acquisto di questo cellulare non ho una determina con la quale io manifestavo la mia autonomia di cui vi ho parlato prima, dirigenziale eccetera, e a quella determina non è collegato un atto della ragioneria che mi consenta il mandato per comprare
si crea tutta quella spesa un debito fuori bilancio, cioè io non riesco a imputarlo a questo bilancio ed è un reato, okay? Quindi nessuna amministrazione metterà mai al voto, cioè mi consentite di spendere dei soldi senza dirlo a nessuno, ok, questo sarebbe il debito fuori bilancio. Ovviamente una nuova amministrazione lo fa emergere sempre, ma è un'ipotesi, okay? Quindi dice, sulla base degli atti che ho acquisito eccetera, io rilevo un debito fuori bilancio, cioè rilevo delle spese non imputabili a nessun atto, ok? Con bilancio armonizzato è molto più difficile farlo. Scusami, allora, i revisori di conti quando hanno firmato il bilancio non se ne accorgono che c'è, specialmente a fine mandato? Allora, i revisori dei conti valutano della documentazione che viene proposta e poi possono chiedere degli approfondimenti, cioè gli dice mi sembra che questo documento manchi di qualcosa, approfondiscilo, e se tu aggiungi dei documenti a quelli che hai chiesto di approvare, quelli possono creare un debito fuori bilancio, ovviamente. Succede, i revisori dei conti non lavorano male, nonostante siano scelti e stipendiati cioè pagati, non stipendiati, pagati dal comune, fanno il loro lavoro anche perché ci mettono loro faccia e rispondono penalmente di quello che scrivono. Non sono più scelti dal comune. Scusatemi, sì, la regia mi dicono che siamo oltre il... Quindi... Allora, l'unica cosa che posso fare è lasciare la mia mail a chi ha organizzato, per cui se qualcuno ha delle altre domande me le può fare tranquillamente. Se vi andasse di partecipare anche al secondo corso, che il giorno 2 dicembre dovrebbe essere, comunque a dicembre poi magari vi arriverà la mail, magari ci ritagliamo del tempo anche per rispondere a domande, l'argomento è sempre lo stesso, per cui È il 2 dicembre. Bene. Va bene, io vi ringrazio, siete stati pazienti.